hard-boiled killers became bestsellers. It was all too much, I had to run away. The story's the end, all a piece of true fiction. They meaningless in the face of creation. But there is more to it than meets the eye. I never meant for it to ruin my life that way. Who'd you say you lived a jaded lie? Dark shades could never save the day. So sad, but true. Fighting the nightmares, congealed which a gift or a curse. A reality made of dreams. Show me the champion of light. I'll show you the herald of darkness. Lost in the never-ending night. Diving deep to the surface. He could write any story like Tom's ain't before him, and maybe they'd be happy once again. Just one shot, one more chance for him to save their marriage away from the city, a romantic getaway.
surrender to. Echo scenes to seek out again and again until I figure it out to bring this song to its end. Oh, eccoci qua, buonasera a tutti. Allora, un attimo che mi sistemo la chat. Allora, il piano è abbastanza semplice. Vediamo di far salire tutti a 99. Ci aggiustiamo, ci prepariamo e all'arrivo di Gianmarco andiamo ad abbattere qualunque cosa ci si pari davanti. Quindi il sistema di ieri abbiamo visto che effettivamente funziona. Partiamo innanzitutto con loro, quindi a noi basta andare semplicemente qui. E dobbiamo far salire un attimo soltanto la nostra barra. All right, squad. Allora, We got ourselves a setup. che cos'è? Allora, un attimo che ha fatto una grattatina. Fotogrammi persi? No. Ok. Allora, sono uno, sono due. E sono tre. Penso si sia caricato. A posto. Due piccioni con una fava. Allora, esperienza. Anche perché siamo usciti, quindi abbiamo soltanto una carta da poter prendere. Vabbè, tanto abbiamo lui. Allora, e mo lo aspettiamo. Don't know about you guys, but I'm pooped. All the more reason to get Allora, looking like qua crap già is siamo just andati. worse, you know? C'è un po' di raccolta oggetti. Sister, I found it. Piano piccino picciò. This floor has been fully explored now. Good work, Un po' everyone. quanto di lag c'ho. 2, 3, 4, 5. Ok, 5-6 secondi. Ok. Ho cambiato un pochino delle impostazioni. Si dovrebbe sempre vedere bene, però dare più, cioè meno latenza. Quindi mo vediamo un attimino. Allora. We got ourselves a setup. No, non fate caso a me, non fate caso a me. Aspettiamo il signor Pippo. Arriverà prima o poi.
Signor mietitore, venghi. L'unica parte un pochino lenta è questa qui di doverlo aspettare, però quando arriva già è tutto pronto. Ecco qua. L'ideale sarebbe, anche per fare un pochino prima, la discesa, trovare un piano al buio e aspettarlo lì perché comunque lui lì appare prima. Ok, possiamo provare questa variante qui. Dai, venghi. Venghi. Che è successo? Che è stato? Mi metto anche di spalle, guarda. No, vai via. Allora, sì, effettivamente è da provare che ottimizziamo un bel po'. Perdiamo meno tempo a scendere tra i piani e cercare quello là al buio che aspettare così. Oh, attenzione. I guess Ecco. something dangerous is approaching. Venghi, venghi. Venghi. Che comunque sono 5 minuti a vuoto. Devo ricordarmi solo qual è l'ultimo piano lì. The Reaper Shadow. Eccolo. Be careful, everyone. Sì, attenzione. Stand a chance? Just barely, but we'll be fine. Siamo attenti, non ti preoccupare. Ecco qua, dov'è Pippo? Signor Pippo. Salve. Ok, Symphony of the Death Arcana. 1, 2, 3. Si fa questa. Ecco, arrivederla. No shadows detected. Ci prendiamo l'esperienza. Vabbè, sono 386 perché non abbiamo tutta la mano. Ok, e già una è salita a 99. Ottimo così. Allora, a questo punto Oh, hello. andiamo giù, usciamo un attimo. Yes. E ci conviene fare innanzitutto togliere lei, che tanto già è salita a 99, le cure non ci servono e via. Poi andiamo a moglie e dovremmo avere anche un qualcosa. No. Più 50 punti esperienza, eccolo qua. Vediamo se abbiamo qualcosa anche per gli altri, però ci conviene farlo passando di là. Il problema è che scendono gli SP, quindi dovremmo uscire e rientrare ogni volta, anche se io punto all'avere. Allora, iniziamo a salvare. (19) meno 1, 18, quindi massimo al 17. Ok. Allora. Innanzitutto scendiamo giù. I'm here for you, sister. Il punto è che se noi non facciamo le abilità.
Allora, This is our chance. It is time. no. No, I've already scanned this one. This is my resolve. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Sì, effettivamente, questa è un'abilità. Let's see. Suck on that. Last one. Posso? Keep it up, Shuriken. Now then. This is my wish. It's a win for the team. Good job, everyone. Allora, I've learned a new skill. ma bufatino. Ottimo. Ok. E moglie così ha preso tutte le abilità. Ok, allora. Poor enemies. We've got the advantage. It didn't work. Fuca. I'll give 'em hell. Shut 'em down, Triplicate. Two enemies down. Shall I take charge? I will handle it. Ok, vai. Looks like you can target a weakness. Questo è buono. One enemy knocked down the Ok, comunque con 1-2 fight si riesce. Salito? Quasi. time for an all. No. This is my resolve. This is Facciamo un altro. one enemy down. Ok. Target destroyed. That's it, I guess. Victory is at hand. Target destroyed. There we go. That's it, I guess. Successfully avoided. Questa da parte tua è stata molto cattiva, eh. You can hit a weakness with this. No. No. Mi conviene Ineffective. farlo fare a Junpei. Sì, sì, continuate a fare ghiaccio su moglie. Fate benissimo, guarda. Target a weakness. Knocked out. Ok. Did you see that? I'll always give my all for my sister. Allora, a questo punto, volendo arrivare a 17, non mi interessa. Ah, no, è cambiato il piano, va bene. A success. Magari esce l'orologio e riusciamo a velocizzare gli altri. Neanche il cornicione, va bene. A shadow. Allora, What will you do? e niente mi vieta di usare la mossa di fuga. Per meglio dire la sua abilità. An enemy. Sister, I found it. E trovarli ancora più velocemente, perché siamo usciti e rientrati, quindi non abbiamo la struttura dei piani. Uh-huh. Ok. There's a treasure chest. What should we do? Allora, prima ce lo dobbiamo fare una volta. 2? Oh, there's a treasure. Ok. Costa 50 però. Uh-huh.
Allora, si trova in alto. It feels as if doing all we can is never enough. Stivali gloriosi. Ok, questo lo controlliamo dopo. Scendiamo giù. I'll help. Uh-huh. Ma non mi servono neanche le porte a sto punto. Could it be? Ok, te va bene. That's so exciting! Ok, ottimo così. Do your best to take it down. Allora, se mi curi gli SP, mi fai una grande cortesia. Take attack. Allora, scaccomatto finale. You can hit a weakness with this. Now his attack. Well executed, I guess. Maximum firepower. You have a skill that can hit a weakness. My will become my strength. Enemy defeated. Nailed out there. Arcano maggiore? Va bene. Ottimo. Quarzite, gemma. Ok. Quante cose. Allora, 16° piano. We're doing well. Let's keep up the pace. At least we know a lot more than we did Allora, at first. teniamocene un po', casomai dovesse uscirne un'altra, ma non credo. Ooh, I spy some treasure. Il problema economico è letteralmente finito. E gioco, non grattare, fai il bravo. It's a powerful enemy ahead. Think twice before engaging. Gioco, fai il bravo. I spy Su. some treasure. Yo, there's a shadow. We got ourselves a shadow here. Careful, the enemy's nearby. Nope. How are you? Qua invece sì. Uh-huh. C'è una cassa un po' più rara e ce l'andiamo a prendere. Oh, look, a treasure chest. There's a treasure chest. What should we do? Ok. Allora, 18° piano. Ok. Avevo fatto bene il conto. A questo punto usciamo. Quindi arrivati a 17. Se c'è, altrimenti lo aspettiamo là. Allora. No, sbagliato. Ho sbagliato. Allora. Poi ci sono anche i piani dopo, eh. I seem to be No, questo è il punto più basso, è il 26. Quindi noi potremmo continuare a scendere là alla fine, eh. Tu da qua mi fai entrare dal 19. Um,
Ok, allora. Riesci a risolvere pure per gli altri piani? Niente. Niente. Eccolo qua. A posto. Let's get a move Questo on. ci permette di fare due cose. Prendere anche qualche frammento del crepuscolo. Sì, se proprio la situazione si fa brutta, ci possiamo curare. Allora. Ok. Sister, a shadow! No, lascia That stare. teleporter can take us to the entrance. Try to Non remember è- where it is. We got ourselves a shadow here. A shadow. What will you do? I guess something dangerous is approaching. Ok, vai, vai, vieni, vieni, vieni. Vieni, non aver paura, vieni. Vieni che non ti faccio niente, vieni. Non capi solo da dove viene. Is this reading the Reaper? Ok. Not good. Fall back. Ma che fallback? Ma stai zitto. Moglie, non di ste cose. Noi quello stiamo cercando. I won't miss Enemy my of the chance. Death Arcana. Let's give it everything we've got. E arrivederla. Detect all of you. No shadows detected. Sente, ne possiamo prendere due. Punti esperienza alle persone, vai. Ottimo. Allora, noi siamo a livello 99, quindi va bene così. A sto punto... Chance media... No, facciamo così allora. E mano di Dio a posto del cazzottone. Manz. Buonasera Tizio. Tizio, mi è arrivata mo la notifica che Zeb è entrato in live e tu mi fai il manz. Che bei momenti. Tutto bene Tizio? Tizio, martedì ti voglio con noi in prima linea. Ci serve una mano martedì. Aiutateci. Abbiamo bisogno di voi. Allora, a sto punto il mietitore è stato sciolto anche stavolta. Guarda, proprio segnali dal futuro. Non abbiamo... Ci sono gli altri. Ah no, nessuno alle cure, giustamente. Mi sembra giusto. Allora, 97, 91 e 98. Very, very nice. Allora... abbastanza bene, Tizio. Un po' di casini offline, però sto cercando un attimino di risolvere e vedere come fare così da non dover abbandonare le live. Stasera vediamo di finire persona. Sto portando tutti al 99 che abbiamo appreso un'abilità. Shottiamo letteralmente il mietitore. Quindi facendo invece di 10.000, 20.000 punti esperienza a botta, ne sto facendo 300-400.000. Visto che è la fine del gioco e la fine del DLC, ci vogliamo trattare bene. Allora, rifacciamo il piano. Andiamo da qui.
Martedì è pure il tuo compleanno, minchia. Un ulteriore motivo per festeggiare, allora. Martedì facciamo, mo ci stiamo un attimo regolando per gli orari e tutto, esce Amanda di Adventurer 2. Visto che ci sono enigmi, c'è da pensare, c'è da riflettere, e io e Gianmarco siamo due imbecilli, se ci venite a dare una mano a sconfiggere quella bimba demoniaca e le sue cazzo di cassette, noi ne saremo molto lieti. E poi esce anche il DLC di Alan Wake, quindi sembra anche piuttosto impegnativo. Dicono di essere tornati alle atmosfere più survival horror del primo, il che mi piace. Ma allora, facciamo così. È salita un po'. Dai, mi serve solo che sale la barra sua, dai. Dai. No! Dimmi quando è finita. Ok. Allora. Santani, niente. Ma sì, prendi, prendi. No, butta, butta. Ok, allora mi serve solo un altro. Solo da un lato fare le porte converrebbe per prendere gli arcani maggiori, però perdiamo troppo tempo. Ok, va benissimo sto fight, a posto così. Ah, a posto così. Allora, dicevo, martedì, a parte che è il tuo compleanno, quindi già questo rende la giornata importante. Partiamo da questo concetto qua. Seconda cosa, esce Amanda di Adventurer 2. Non so se ti ricordi o se conosci il primo. E visto che è un'avventura a tinte horror e dove serve il cervello, e visto che io e Gianmarco siamo due imbecilli che non abbiamo cervello, chi viene e ci riesce a dare un aiuto, noi apprezziamo. Sempre ripeto, perché siamo due imbecilli. Tu potevi uscire prima, va bene. E poi esce anche il DLC di Alan Wake. Quindi martedì è festa. Martedì è un po' Natale per noi. Allora, se esce un altro corridoio oscuro, a noi ci piace. Vedo nei prossimi giorni che devo capire ancora a che ora viene rilasciato il tutto. Che voglio fare i post, eccetera, eccetera. Diciamo che finendo oggi Persona, torniamo con una programmazione un pochino più regolare et varia. E torniamo a fare gli ufufu. Tizio, tieniti pronto, tizio. Tizio. Risolto il lag, risolto quasi tutti i problemi, riusciamo ad andare meglio, ce li facciamo come piace a noi. Vai, vai, tizio, quando vuoi. Io vi invito non per la pubblicità, per fare numero, ma perché ci divertiamo semplicemente per questo. Tu, visto che è il tuo compleanno, pensa innanzitutto a te e a passare questo giorno insieme alle persone che ti vogliono bene. Poi, se riesci a passare e stare anche un po' con noi, a noi non ci può che far piacere. Ok, questi qua li devo un attimo esplorare. Allora, facciamo così, facciamo così. Tanto a me mi serve arrivare all'uscita soltanto. Sì, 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 sì. No, io da quando sono tornato ve lo dissi che facevamo cose nuove, eccetera, eccetera. Giustamente, tizio, hai capito che sono un ragazzo sentimentale. Visto il percorso e tutto quello che c'è stato dietro Persona, visto che c'è il DLC di cui neanche io sono riuscito per tanti anni a non farmi spoiler della versione originale del capitolo di Answer. Quindi
tutto il tempo che avevamo è stato utilizzato per fare lui. Stasera credo lo portiamo a termine anche con un po' di tristezza, lo confesso. Però da domani già mi attivo per la versione 2.0 del canale. Quindi devo fare grafiche nuove, tutto nuovo. Ci settiamo dei bei appuntamenti settimanali. Ufufu, Game Idol, serata horror, tutto, tizio. What? Te invece? Che se dice? A parte il tuo compleanno imminente. As tempting as it may be to proceed hastily, let's remain. Moglie, fai fare a noi. Da sto stronzo. We have an enemy ambush. You can take them as predicted. Vedi, poi mi manchi. Successfully avoided. Allora, voi a che cosa siete deboli? Al fulmine. Va bene. Sto giocando a Sparking Zero, gioco fiero. Sto sentendo in giro che è molto fiero. Ieri con Sir in live parlammo delle missioni What If che si potevano sbloccare e quali erano i requisiti. Diciamo che la voglia di prenderlo mi solletica un bel po'. Io ho virato un attimino più sul Re Fantasio, anche perché mi è stato regalato al mio compleanno. Però cazzo di Atlus, c'è un bug in una quest che non si può completare e quindi sto fermo senza poterci giocare perché non voglio... No, Junpei. Fermo qua. Non posso andare avanti e perdere una quest che poi mi serve anche per completarle tutte e non la posso completare a causa mia, quindi perché devo vedermela annullata? Quindi ce l'ho fermo lì e aspetto Atlus che mi faccia questo regalo a me e a tutte le altre persone che stanno avendo sto problema. Molto divertente, online per vincere bisogna sudare 7 camicie, ma ci sta. Vabbè, immagino che già siano usciti quelli che io chiamo i cosiddetti mostri. Quindi, vabbè, però a tal proposito io già ne parlai, mi sembra privatamente con Gianmarco o con qualcun altro. Nel momento in cui prenderò Dragon Ball ti avviso, una volta a mese il torneo Tenkaichi ce lo facciamo noi tra di noi. We got ourselves a shadow here. Ogni mese organizziamo almeno un torneo e ci facciamo la serata torneo. Questa me la sono messa proprio in testa durante l'estate. Perché rovinarci l'online o sfide quando possiamo farcele tra di noi? O per chiunque vuole partecipare, è che voglio fare entrare anche persone esterne al canale. Ho alcune idee su come farlo, facciamo i sorteggi, facciamo una cosa bella, divertente. Tanto se ci mettiamo comunque facciamo una seratina di 2 ore, riusciamo a fare un discreto numero di scontri. Quindi se sappiamo che c'è il torneo, Running around like a clown. ci organizziamo per i turni, possiamo fare inizio mese, le prime fasi, poi verso... Vediamo tutti insieme come lo vogliamo fare. Tizio, come ci vogliamo divertire, così ci divertiamo. Mi è sembrato di capire che non c'è solo la mappa della zona del torneo, ma c'è anche l'arena del torneo del potere, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi c'è anche possibilità di variare. What I myself want to do hasn't changed, nor will it. Niente, stanza buia non esce neanche sicché. Surely you feel the same, I guess. Allora, 25. Numero tondo. Sì, ci sono tante arene. Ok, io l'ho intravisto un po', ma non ci ho messo proprio per bene le mani sopra. Non sto manco sentendo tutte le lamentele. Che poi vabbè, ma oramai le persone si lamentano di tutto. Quindi. Sono arrivato al punto dove non le sento neanche più le lamentele. Filthy monster. Quale personaggio usi come main?
Io ho visto l'animazione nella mappa del torneo facendo un attacco forte che scappano tutti, una cosa del genere. È stata molto simpatica come cosa. Dai, mietitore, venghi. What should we do? Mietitore, venghi. Dai, su. Venghi, venghi. Non cincischi, venghi. Uso Kid Boo, Broly di Super e giro by. Ah, There's a treasure chest. ok. What should we do? It seems like we Io è una vita che non metto mano a un Budokai, madonna mia. Me la cavavo discretamente tra gli amici, All'epoca non c'era l'online, quindi sono curioso di metterci le mani sopra e vedere un po' se riesco ancora a cavarmela. Come storie? Quali già le completate? Anche perché mi è parso di capire che comunque le storie dei singoli personaggi non è che sono giusto 3-4 zone, tra What If, percorsi alternativi e cose varie, ce n'è. Ah, tizio, ho completato la storia di Goku, ma devo fare le altre. Ok, a proposito sempre di Dragon Ball, a sto punto lo annuncio proprio ufficialmente. Parlando con Gianmarco abbiamo deciso, visto che su Netflix, così come stavamo facendo per One Piece, che a breve riprenderemo ma in un modo diverso, tizio, ho trovato una chicchetta che poi vi spiegherò. Hanno messo su Netflix la prima puntata di Dragon Ball Daima. Quindi direi, così come trovavamo il tempo, 20 minuti per vederci una puntata di One Piece, perché non ci facciamo una sera a settimana e ci vediamo Dragon Ball Daima tutti insieme? Facciamo sempre col teleparty, stesso sistema. Visto che ci sono, il sistema sappiamo che funziona. Ma difatti vorrei già questa settimana. Anche perché io me la voglio vedere. Voglio vedere. Anche perché ne sto sentendo parlare bene. Poi personalmente poi quello che pensano gli altri. Frega cazzi. E riguardo One Piece, tizione bello, poi vi fornirò I guess something un dangerous is approaching. vi spiego come accedere a sta cosa che vi sto dicendo. Ho trovato su internet un progetto chiamato One Pace. Non One Piece, One Pace. Praticamente è un gruppo di... Alcuni li definirebbero pazzi, io li definisco degli eroi. We might stand a chance. Prendono le puntate dell'anime di One Piece e lo stanno snellendo un bel po'. Nel senso che le prime 2 puntate di questa versione sono pressoché identiche alle prime 2/3 dell'anime regolare. Il problema è che già tipo dalla 4ª puntata e ti trovi tutto quello che c'era nella 4ª, 5ª, 6ª, 7ª, 8ª e 9ª puntata, tutto in una singola puntata di 20 minuti. Sono stati tolti tutti i filler, tutte le perdite di tempo, tutte le cose che sono, ecco, in più per allungare il brodo. Quindi ti trovi puntate intere solo con quello che effettivamente serve. Sì, l'ho scoperta pure io per pura combinazione. Ho detto, vabbè, dai, l'avranno fatto per qualche puntata. No, tizio, fino a Egghead. Tutto snellito. Non ho fatto il conto di quante puntate sono in totale. Però, tizio,
Ho visto un paio di puntate e merita, sono sempre puntate da 20 minuti, ma si risparmia un sacco di tempo. Allora, quindi vedo un attimino come posso fare per farvi avere queste informazioni. Ci mettiamo e niente ci vieterebbe di riprenderci tutto One Piece dall'inizio e seguircelo per bene. Tizio, sembra che non faccio un cazzo, ma in realtà dietro le quinte sto facendo. Allora, altri 2 a 99, quindi Junpei se ne va, moglie se ne va, Metis se ne va, moglie resta, Doggo e lui che l'abbiamo lasciato a 49. Ok. Allora. Ok, giusto così. Allora. Ma l'ho trovata veramente per pura combinazione. Ho detto, fammi vedere effettivamente, anche facendo qualche controllo con il manga, se... cazzo, se... Anche perché non è che si limitano a tagliare, mettono completamente al posto la puntata, cioè rimane l'audio in sottofondo, tutto perfettamente pulito. E senza rotture di coglioni di filler e cose varie. L'ultimo volume l'hai letto? Sì, guarda, credimi. Ti ho detto, ho visto le prime puntate perché ho detto pure prima di proporle, fammi vedere pure a me effettivamente quanto è più leggero. Tizio, mi credi? Ho visto le prime 3-4 puntate. Tizio, ma se ne scende di una leggerezza che non hai idea. Capisco che giustamente per esigenze anche loro televisive e quant'altro hanno dovuto allungare il brodo. Però un po' meno, eh. Allora, Maturanda. Con i capitoli purtroppo sono rimasto un po' indietro. Devo recuperarmi gli ultimi 3 capitoli. Tizio, tu non hai neanche la più pallida idea di quello che è successo negli ultimi 3 capitoli. Io ti farei un nome e tu diresti che cazzo c'entra questo nome? Che non è un nome collegato a One Piece, è un nome di un personaggio che forse conosci. No, ora non so se è meglio o peggio perché ancora devo capire se è buono o è cattivo. Mettiamola così. Ecco, diciamo che Elbaf si è mostrata. E già quando si è mostrata diciamo che non c'è una situazione tanto normale sotto, ma va bene così. Diciamo che Rufy nell'ultimo volume si è trovato davanti un personaggio. Salve, sono... Ho detto, oddio, che cazzo ci fai tu qua? Nuovi abiti, nuovi nemici, variabilità, cose strane, mondo strano. Esatto, tu sei rimasta quando è stato sconfitto il gatto. Quindi già qualcosina un pochino l'hai vista. Diciamo c'è del marcio sotto. Ma marcio bello grosso. Allora ragazzi, questi se ci danno una botta ci fanno fuori, eh.
Ragazzi, voi giustamente non fate un cazzo ormai. Successfully avoided. Dai. I just evaded the attack. Summoning. Allora. Fortunatamente noi 3 abilità e riusciamo a riavere la barra. Guarda, se riesci a recuperarteli, fidati che si stanno mettendo le cose in un modo... Wow. Già il fatto che... come cazzo sono arrivati lì? Partiamo da sto concetto qua. E poi quello che sta succedendo lì che è strano. Potevo uscire l'esperienza. Allora. Ok, 68. Good teamwork, everyone. Allora, andiamo di scendere. Facciamo 1. Facciamo 2. Great. Facciamo 3. Facciamo 4. Great. Tu di quello che hai visto finora, cioè cosa ne stai pensando? Dai, dammi un piano al buio per piacere. Niente. Niente. Dai. Dai. Facciamo prima fare così e poi aspettare al 25esimo. Ma guarda, ti dirò. Toh. Anche perché potrebbe uscire l'orologio, quindi... Moseca. Moseca, moseca. Allora. A questo punto ne approfittiamo. That might prove to be difficult. Ok. Allora, che dovevo fare? Mo' dovevo andare all'orologio. Allora. A sto punto facciamo 1. Facciamo 2. Manca il mio amico boxer in squadra. Welcome back. Il tuo amico boxer c'è in squadra. Eccolo qua. Eccolo qua. Già c'era. Poi l'abbiamo lasciato un pochino indietro. E l'altra volta ha avuto un bel po' di bestemmie. Che succede una cosa un po' strana. Dopo, perché noi di base siamo andati avanti l'ultima volta. Solo che dopo la fight che c'è stata una situazione alquanto particolare. E diciamo gli abbiamo detto tante parolacce a lui. Allora, a sto punto rientriamo. E ci serve almeno da fare un fight. You can do it, Koro-chan. Ok. Oh, almeno così è un po' un peccato per gli SP, anche se a questo punto... Ok, sono 1, 2. Quando comunque gli SP scenderanno a 1, quindi... Well executed. Facciamo
Diciamo che abbiamo trovato la squadra perfetta e siamo riusciti a letteralmente a divorare piani su piani. All squad members, forward! Barrier finished. Perché succede una cosa molto brutta dopo. Allora, sì, la prendo e che almeno alziamo l'indicatore dell'impeto. Allora. Ecco qua, almeno li abbiamo portati un pochino su. Allora, cura totale. Evita ghiaccio. Evita ghiaccio. Posto della maturanda. Sì, abbiamo fatto una squadra con noi e vabbè. Avevamo l'healer sempre con noi. Junpei che è tornato a crittare come un cavallo veneziano. E poi avevamo Metis, il nuovo personaggio. E sono successe cose. Allora, loro erano un bel po' indietro, quindi... Ok, giustamente hanno un sacco di abilità da prendere. Togliamo questa. E amplifica oscurità, sì, che così fa più male. Danno divino medio, no. Colpo fulmineo. Questo qua perché è un colpo leggero. That was A proposito, ho sentito un rumore secondo cui tornerà Thanos nei prossimi Avengers. Tizio, stanno a fare un giro largo per fare il reboot. Mo rebuttano tutto. It's a little late. Stanno facendo tutto sto giro, secondo noi, per Largely due to you. introdurre, grazie alle nuove acquisizioni, o alla possibilità di utilizzare personaggi Fantastici 4, X-Men, Deadpool, Wolverine, tutti mettono a posto un paio di situazioni e l'universo dell'MCU si resetterà. Anche perché come Deadpool l'hai visto, no? Deadpool e Wolverine. Lo dice Deadpool nella scena contro la Deadpool Corps. È sto cazzo di multiverso e avete fatto flop su flop su flop su flop su flop su flop. Onestamente era un'idea potentissima. Non è cosa vostra. Devo continuare a vedere la serie di Agatha Harkness che avevo visto i primi 2 episodi e mi era piaciuta. Solo che a questo punto faccio uscire tutte le puntate e me le vedo di fila. Sì, ma potevano fare di tutto, guarda. Io l'ho detto tante volte scherzando, ma ecco, queste sono le cose che penso sarebbero piaciute agli spettatori anche come possibilità. Mi sembra già lo dicemmo pure in live. Esiste un film degli anni 80 dove c'è David Hasselhoff che fa Nick Fury. Voglio sempre sperare fino alla fine della saga del multiverso che qualcosa possa succedere, però ecco, questi sono i cameo, che le situazioni che tu devi un attimino utilizzare se decidi di utilizzare il multiverso, anche perché di multiverso che cosa c'è stato? Kang? Doctor Strange? Quello che ha fatto meglio è stato il film di Doctor Strange. Ma poi per il resto, multiverso de che? De chi? Cioè si potevano fare tante di quelle cose, invece no, vabbè. Vabbè, su Kang diciamo che da un lato sono stati anche sfortunati, mettiamola così. Anche perché il casino dell'attore è accaduto poco dopo che
era uscito in Ant-Man and the Wasp. Quindi o Ant-Man, no, Ant-Man 3. Quantum Mania. Però lì è vero che sei stata sfortunata. Però. It's reading. It's the Reaper. Diciamo che durante tutta la fase del multiverso la Disney, lei e i cazzo di discorsi inclusivi fino all'estremo ha rovinato tanti di quei prodotti che The Reaper showed up. Be careful, everyone. c'è anche un bambino di 5 anni, credo. Allora, là per me c'è stato uno sbaglio e anche grosso. Ti parlo da spettatore. Allora, va bene che tu giustamente adesso stai nella merda e ti chiami Robert Downey Jr. per risolvere la cosa. Però. Tizio, ma non era meglio che non si sapeva niente? Uno andava al cinema a vedersi Avengers, Dottor Destino, si toglieva la maschera e usciva Robert Downey Jr. Non sarebbe stato più bello così? Cioè, noi mo adesso già lo sappiamo. E quindi? New skill. Gonna have to try it out. Ok. Boxer è pieno. Doggo. Doggo. Cioè, che cazzo l'avete fatto vedere a fa? Scusatemi. Oh, hold up. Yes. Minchia, io penso se ne sarebbero caduti i cinema. Sarebbe stata la cosa più insospettabile del mondo. No, l'avete mostrata. Allora, volete creare hype sul prodotto? Quando sarebbe uscito il primo trailer? Lo facevi vedere. Se neanche non vuoi aspettare di arrivare al cinema per vedere. Presentalo. Un grosso errore hanno fatto, si sono giocati questa possibilità. Fai che durante... sarebbe stato più carino, pensiero mio, che durante il trailer di Avengers Please be careful. si vedeva nella scena finale che c'era Robert Downey Jr. di nuovo e tutti quanti, ah ok, va bene, un'altra versione di Iron Man dal multiverso, bla bla bla, cazzi e mazzi, eccetera, eccetera. E invece poi, vedendo il film, ti trovavi la sorpresa che... Cazzo, io mi ricordo, io poi dove sono stato durante l'estate non avevo linea, quindi riuscivo a prendere notizie Now, what are we una volta ogni tanto. Mi alzo quella mattina e mi trovo invaso di messaggi. Guarda che è successo. Ho detto che cazzo, Dear, our goal and how to achieve cazzo sta succedendo? now. Cioè, farlo già così. Ma, I won't miss my chance. brava Disney. Bravissima Disney. Così si fa. Allora, proteggetevi un po'. We can hit a weakness with this. Mo speriamo che un pochino tutti i progetti nati, diciamo così, sotto la vecchia gestione, quindi tutte quelle serie e quei film che erano letteralmente rovinati sia per un motivo che per un altro, ormai sono finiti. Quindi diciamo che ora si dovrebbe ricominciare a vedere qualche prodotto un pochino migliore, voglio sperare. Ok, moglie a 98. You looked really cool. Allora, ci serve solo un altro fight. No, Doggo, calmati. We have the
Fermati. Fermati. I'm still setting up. It'll take a little more time. You have a skill that can hit a weakness. Ok. E facciamo così. Vai pisellone. Ah, minchia, 3746. All enemies defeated. Good work out there. Allora. Un po' di esperienza che male non fa. I guess Allora. E ripartiamo con la discesa folle. Peccato, spero che facciano comunque dei bei prodotti. Allora. Anche perché effettivamente, venendo meno tutto il discorso di Kang, eccetera, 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 eccetera. Diciamo che rispetto anche all'ultima Avenger, quella sensazione di minaccia grossa, più grossa, che più grossa non si può, e non c'è al momento. Careful. The enemy's nearby. Quindi vorrei sperare che già... Il prossimo film in uscita adesso qual è? Capitan America, mi sembra? a rare enemy. It'd be great if we can defeat it. Ok, almeno ci prendiamo i punti esperienza. One enemy eliminated. Sì, ma di fatti, tizio, Wolverine e Deadpool è stato bello, ma c'è un perché se è stato bello. L'ho detto, io non riuscivo a postare le notizie mentre ero lì, ma tizio, credimi, hanno tentato in tutti i modi di mettergli i bastoni tra le ruote a Ryan Reynolds. Questo perché da parte di Disney e da parte di alcune attrici, una su tutte, e mi sembra siano finiti o finiranno in tribunale o è stato denunciato Ryan Reynolds dall'attrice di She-Hulk, che non solo hai fatto una serie che è uoccamente di merda per come è stata gestita, quindi già questo, ma poi pretendeva, che non è che, ecco, chi utilizza certi poteri, mettiamola così, chi cerca di far entrare certe tematiche nei film, non è che chiede o vuole collaborare, no, il casino grosso è che voleva per forza sia lei e poi tramite Disney far apparire She-Hulk perché doveva apparire She-Hulk. Ma te l'ho proprio riassunto. No, we should focus on our current predicament. In fact, we need to. Perché? Qual è il senso di far apparire Shulk? Dando poi contro tutti che bla bla bla, gli uomini, eccetera, eccetera, bla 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 bla. Che non c'è più la cosa di fare un film con coerenza, ma c'è la cosa. Devi mettere il gettone di presenza delle varie comunità o varie, ok? Se no. Dai, mietitore, vieni. Dai, già sono passati dei minuti. No, tu no, mi fai perdere solo tempo. Poi ci dobbiamo togliere da qua. Infatti Shulk che non ce n'è... Esatto, ma addirittura mo non ricordo... Taylor Swift mi sembra che le era stata accordata una scena grossa durante un suo concerto e comunque poi voleva che venivano aggiunte altre scene o la Disney voleva aggiungere comunque un casino tremendo. Sì, perché c'è sta cazzo di cosa purtroppo sempre più radicata in Hollywood, il discorso che facciamo sempre, tizio. Oramai non conta più fare un film per fare il film, ma devi fare un film o un'opera per rappresentare qualcuno. Infatti l'altro giorno mi sono rotto i coglioni, ho scritto un commento grosso su Steam e io non scrivo mai su Steam, ci sto da 20 anni, ma ho scritto poche volte. Persone dopo 20 minuti di gioco, 30 minuti di gioco, 40 minuti di gioco,
che hanno dato contro Re Fantasio dicendo che è un gioco che non rappresenta varie cose. Salve Chester. Scusa, stavo parlando un po' col tuo fratello. Ora, su un gioco di quasi 80 ore e tu vedi un'oretta, che cazzo giudichi? Cioè, che cazzarola sa? No, il problema, sai qual è, Tizio? Ci pensavo in questi giorni. Ecco, questo anche grazie a YouTube e cose varie. Diciamo che tutti si sentono, e da un lato è giusto, di dire la propria opinione, però sono sempre più quelli che si definiscono critici e si lamentano su tutto. A battle well fought. Perché? Ok, almeno abbiamo preso la mano. I guess you're Dobbiamo aspettare solo lui. don't overdo it. La possibilità che tutti possano parlare non fa sì che tutti abbiano qualcosa di intelligente da dire. Anzi, sono molte le persone che... E mi credi, ma guarda, senza fare nomi, e ti parlo comunque di personaggi piccoli, medi e grossi. Alcuni personalmente io vedo che come se mi danno l'impressione di recitassero un copione e non credono manco loro a quello che stanno dicendo. Non c'ho questa sensazione qua a volte quando vedo un video. Sì, difatti. Non mi ricordo su pure cosa mi incazzai ultimamente, che ci sta che alcune cose non sono buone. Io credo che più che critica, perché tutti si sentono in dovere di accendere il microfono, accendere la webcam. Questa è una merda. Ok, spiegami perché è una merda. No, perché è una merda, è il mio parere, quindi io c'ho ragione e tu devi dire che io c'ho ragione. No, non funziona così. Credo. È giusto dire che, prendendo in esempio, ti faccio proprio l'esempio più facile di questo mondo. Il remake di Silent Hill 2, tu l'hai giocato, hai visto qualcosa? Tutti si sentono critici e criticano anche solo per sentito dire. Sì, ma ti ho detto, molti non credono a quello che dicono, non sanno di cosa stanno parlando, hanno fatto 2 o 3 ricerche. Tizio, guarda, te la faccio proprio super semplice. Ho trovato un paio di giorni fa un nuovo applicativo di Google gratuito che utilizza l'intelligenza artificiale. Tu mi puoi dare qualunque argomento in questo preciso istante, io ti trovo dei documenti, dei testi, delle cose di quell'argomento, io immetto tutto in questo applicativo, mi riassume e mi risponde a tutto quello che io gli chiedo. Quindi io potrei sembrare esperto di qualunque cosa a questo mondo. Something dangerous is approaching. Quindi molti leggono qualcosina in giro, si credono i critici di sto cazzo e parlano. E questo è quello che sta accadendo anche con Is this reading? chi vuole difendere i diritti LGBTQ, le nazi femministe, tutto. Cioè l'umanità è arrivata al punto dove ripete ciclicamente dei concetti e dei modi di fare sbagliati e invece di far abbassare i toni, queste persone vengono esaltate. Che il problema è che la maggior parte delle persone sono capre. It's an enemy of I finti critici, esatto. everything we've got. Il problema non sono neanche loro, perché fino a quando c'è la domanda di questo, perché ci sono gli stupidi che questo vanno cercando, e che gli vuoi dare colpa che hanno trovato un bug nel sistema e si stanno arricchendo anche economicamente tramite questo? Mietitore, arrivederci. No shadows detected. Allora, prendiamo esperienza, ripristino HP, ottieni i soldi.
Ok, abbiamo quasi fatto. How are you? Yes. Cioè, non c'è più bella cosa, secondo me, quando uno non sa una cosa, non la so. Non so. Allora, a parte che dobbiamo farci un po' di oggettini fuori per gli SP, eh. Allora, salviamo pure. Um, Quindi faremo pure live parlando di queste cose. Qua ci prendiamo delle serate proprio per parlare. Lasciamo noi una traccia di un dialogo e di un modo di fare diverso. E che se soprattutto ai più piccoli non mostriamo che c'è un'alternativa a tutta sta merda che c'è in giro. Ma poi è normale che le cose vanno sempre peggio. Allora, voi con i fulmini ci andate proprio bene. Ok. looks like you can target a weakness. Allora, e facciamo. È uno. Well executed, I guess. Se ne potevo usare solo tre effettivamente. Sono due. E sono tre. Ogni tanto è anche importante. Sì, sì, ma di fatti t'ho detto. Ma non so se faccio un calendario fisso, nel senso di martedì facciamo questo, mercoledì facciamo questo e ogni volta facciamo così. Quindi me la sto studiando un pochino pure io. Doppi oggetti. Buono. Tomaraco e soldi. Mission complete. Ok, allora. Scendiamo. Vediamo se lo troviamo. Oh. No, aspetta però, c'è la mano. C'è la mano. A shadow. What will you do? Vai via. We have one special. Take it down if you can. Allora, Doggo, non mi fare niente. Eccolo qua. Si è incazzato. Sì, si è incazzato. Eliminated. Allora, voi siete deboli ai cazzotten. Mamma mia moglie. You have a skill that A can sto punto. Lui giustamente è il persona più forte, quindi fa male, fa molto male. A posto. Well executed, I guess. maximum firepower. Figa, tipo dei tirapugni a posto dei guantoni. Sì, siamo riusciti a trovare delle armi abbastanza forti. Non l'abbiamo utilizzato, te l'ho detto, un bel po' perché abbiamo trovato quel team e abbiamo letteralmente macinato piani. Solo che poi siamo andati avanti l'altra volta e succede una cosa che vedrai a breve e siamo dovuti tornare indietro per prepararci al meglio. È stato un fight molto lungo e poi dopo ci sarà una rivelazione. Diciamo che non si mette bene dopo. Allora, aspettiamo di nuovo lui. Diciamo che dovremmo risolvere. Allora, aspetta, facciamo così però, aspetta. No. Non abbiamo trovato niente per i piedi del doggo. Oh, non c'ha niente. Più 15 punti esperienza, vai. To. Che ore sono? 21:53, ok.
Abbiamo sbloccato quasi tutte le abilità. I persona siamo riusciti a fare lui che, diciamo, è quello bello forte. Piazza pulita, il dado è tratto. Tu sei un pene, va bene. Dai. Dai, mietitore, dai. Dai, mietitore, dai. Vediamo se esce qualche oggetto per gli SP. Gocce dell'anima per 2, ottimo. Io vorrei questo tesoro. Lo posso prendere? Ok, a posto. Ok, vediamo se c'è qualche altra cosa. Ok. No, Egis, non ti bloccare, per l'amor di Dio. Penso al massimo altre 2 volte. È uscito anche il gioco. Sì, ce l'ho tra quelli che ho segnato da voler portare in live. Diciamo, mi sono messo negli ultimi giorni, mi sono andato a controllare un po' i titoli usciti negli ultimi 2 mesi. Ci sono un bel po' di cose che voglio portare. Di A Quiet Place, a parte che, se non erro, è stato fatto da uno studio italiano, quindi già questo, visto che comunque è un film internazionale, fa piacere, l'hanno dato ad uno studio italiano. Dal gameplay che ho visto anche io mi sembra effettivamente molto figo, quindi va bene. Quindi l'ho segnato tra i titoli da fare. Ne ho trovati alcuni horror che voglio portare, che secondo me un po' di cagotto lo facciamo. Già martedì con Amanda, già la demo era bella tesa. Quindi non oso immaginare nella versione completa cosa si saranno inventati. Sì, ma difatti quella tipologia di giochi lì, Tizio, voglio portare. I guess something dangerous. Stavo pensando oggi, quelli proprio grossi tipo A Quiet Place, portarli in live. Però se trovo titoli più piccoli, anche piacevoli, che proprio non meritano la live, se riesco a trovare il tempo e il modo di editare velocemente i video, di farci dei video gameplay di un 10 minuti, un quarto d'ora e metterli sul canale YouTube. Così da dare anche un po' di copertura anche a titoli che non riusciamo a portare in live, però secondo me meritano un pochino d'attenzione in più. Vai, vieni qui. Salve signore. Salve a lei. Allora, tu no. Tu sì. Ecco qua, arrivederla. Allora, soldi. Così sì. Ok. A sto punto riusciamo di nuovo. Yes. Sì, che io tipo nell'elenco che ho fatto oggi di alcuni titoli che mi sono tolto da mezzo, e c'ho una quindicina di titoli. Quindi portarli tutti, a parte che molti sono titoli che non costano neanche tantissimo, alcuni perché sono usciti da tempo, altri perché sono indie. Però ci sono alcuni giochini che vorrei portare in live, ma non so se ce la faccio, però ve li vorrei far vedere, quindi pensavo oggi, ma perché non faccio così?
Registro con OBS, vedo di fare qualche taglio, vedo di fare qualcosa. Metto il video. Se piace e interessa, possiamo pensare poi di portarlo in live. Se invece vedo che non c'è interesse o altro, però almeno ecco, magari il video può interessare a qualcuno e qualcuno scopre un gioco che gli può piacere. Allora, a me adesso mi conviene fare. Mi sono dimenticato di lui, porca la miseria, Bimbo Ken. Bimbo Ken, mannaccia a te, bimbo. Allora, andiamo. Dannato fanciullo. Allora, I think we're starting to get somewhere. noi già abbiamo Kuroton spotted the enemy. la barra piena, quindi ci conviene soltanto scendere a sto punto e sperare di trovare un piano al buio. O almeno una manina dorata. Dai che ci mancano solo loro due. E abbiamo fatto... No. Allora, fino a 25 abbiamo detto. Aspetta, qui c'è... Allora, iniziamoci a fare un po' di barra. You have an attack that works well. This would give you good damage. Tra poco esce al cinema Venom 3, ma ho un po' paura per quel film. Guarda, Tizio, io i Venom ho imparato a prenderli con leggerezza e tranquillità. Potevano essere molto di più, però sinceramente i primi due mi hanno divertito, quindi indipendentemente da quello che può o non può piacere a me, comunque si sapeva che sarebbe stata una trilogia. Quindi a questo punto esce e You have an attack that works well. vediamo un po', anche perché il cattivo all'interno, il re dei simbionti, Azzi e Mazzi, sembra che dovrebbe tornare anche nell'MCU. Ho visto dei rumor oggi, poi vedo un attimino da andarmeli ad approfondire. This would give you good damage. Anche perché ci dimentichiamo, c'è ancora un pezzo di Venom nell'MCU, solo poi non si è capito che cazzo serve. Looks like you can deal effectively. Allora, per quanto lo stanno pompando, e visto che si chiama The Last Dance, e visto che sembra essere il perno principale un pochino di tutto, e visto che è l'ultimo film di Venom, e se esce poco è un'ulteriore cazzata da parte di Sony, eh. Allora, Bimbo Ken, madonna mia, Bimbo Ken. Bimbo Ken, tu ci farei perdere un sacco di tempo. Oh, guess it's time to Allora, Bimbo Ken. Bimbo Ken. This floor has been fully Allora, almeno stanno uscendo qua. Ci serve trovare un orologio. Ok. Allora, That one's We special. have the advantage. Take it down. signor Doggo, lei mi fa fuori lui. Io credo che lo useranno per creare un nuovo Venom. A questo punto l'unica cosa sarebbe col pezzo di Venom lasciato nell'MCU far uscire il nuovo Venom in Spider-Man 4 a sto punto. Che se no, cioè, quella scena post mi sto ancora cercando di capire a che cazzo è servita. Anche perché potevi fare così come facesti con Thanos, ogni tot, ogni pezzettino, ogni scena post credit dei vari film mettevi qualche piccolo indizio che suggeriva qualcosa.
e vissero tutti felici e contenti. Invece no, si è vista quella cosa e poi non è servita più a un cazzo. Ok. It is time. Cioè, che senso ha averlo fatto? Non è che sta scena è uscita in un film di Persona. 4-5 mesi fa. Cioè, ormai so un annetto e mezzo, 2 anni che c'è quella scena in mezzo e di prodotti ne sono usciti comunque. Well executed, Argus. Don't hold anything back. Ammunition low. Ok. Enemy signal destroyed. E come fa? Allora. Oh. 1, 2 e 3. Ma io vedo un gran numero di arcani sotto, lo zio. Sì, è perché completando le quest ha sbloccato la possibilità di prendere altre carte. Noi adesso ogni match possiamo prendere 3 carte. C'è il tizione. Buonasera al mio amico Tizio. E martedì è il suo compleanno. Martedì c'è di tutto. Succede. È vero, live di compleanno. Allora. Innanzitutto lo zio mi permetta. Se non Salve. ci diamo la mano Salve. non è corretto. mi Salve. scusi. Allora, io qua già ho pappoleato un pochino. Sì, no, perché tu Excellent stai leadership. in fase Keep up the good pappo, work. mio bello. C'è solo il bimbo che ci farà perdere un attimo un po' di tempo. Ok, Però. come sono messi gli altri? Lo zio, aggiornami un po'. Allora, va tutto bene. Ho trovato un modo per farlo velocemente. Ok, spiega un po'. Allora, ho perso 10 minuti all'inizio. Mi sono fatto tutti i piani solo trovando l'uscita. Ok. Entro nella porta, vado piano per piano Mm. fino a quando non trovo una stanza buia dove il mietitore arriva prima. Ah, nelle stanze buie il mietitore Se il arriva mietitore prima? esce subito, esce quasi subito. Ah, non lo sapevo. Quindi, Ma me l'ha chiamato come è assurdo, wow, ma già saltato. che all'inizio mi mettevo là, però aspetta ogni 5 minuti e 5 minuti. prendo un paio di gemme. Nel frattempo si può fare qualche fight se serve comunque riempire la barra teurgia a noi. Che ora però vedo che già è bella. Pronto? Sì, già è a A posto. livelli come siamo messi? Maxato qualcosa? Allora, aspetta Ah, solo mi fai- qua, ok, ti faccio fine vedere fight, tutto. fine fight, Sì. dai. Tanto sarà complicato. Minchia, già è caduto un bel po' di volte. Immagino. Sì. Immagino, perché già per vedere... Eccolo qua, vedi? Cane Subito arriva. bambino vuol dire qualcosa. Che non Dove ci sono sei? Junpei e Metis. Ah, e c'è anche moglie che però non c'era. Ci serve solo una cosa per ottimizzare ulteriormente. Cazzo so. Dovremmo trovare un orologio per il fanciullo. The Reaper showed up. Dove sei? Dove sei? Là. Vieni qua. Io oggi ho Vieni fantaziato qua. pesante. Io voglio pure io fantaziare. Mannaccia la miseria. Sono entrato nella nave del bro. Il bro mi ha invitato a casa. Io là sto. Ci è Devo andato- fare quella quest. No, ancora non ci Ok. sono entrato. Ho fatto prima Ah, il non sei giro entrato fuori. nella nave? Non ancora. Ok. Io mi sono fatto Le prima il giro. secondarie? Ho sbloccato tutte le secondarie Non le ho fuori. ancora fatte. Hai visto tutte quelle secondarie? Sì. La torre dell'estremo io là nord? sto andando. Io là ho finito. Ah, la torre l'hai fatta? L'ho fatta. Io sto là. Ok. Io sto là. E allora? Domani se riesco la faccio. Ho fatto tutte Io le lo vorrei continuare, però non... Ma Armageddon? Sì. Elel. Satana. Andiamo. Potere del circo satanico. Circo satanico. Beh, Allora, è scomparso. scomparso, sì. Dov'è Allora, il mano arcana, soldi. Ciao tizione bellissimo, non so se mi avevi sentito. Buonasera amico mio. Ok, ho stampato Ok, e almeno ha recuperato. Media run, ottimo così. Ottimo. Questa però mo dopo ci entra in culo a noi. Ma in realtà credo lo No, zio credo abbia abbiano un set proprio a parte. No, perché sennò sarebbe un problema, capito? Cosa ci ha fatto Megido Down? Capì. Ma dove lo impara Megido Down? Allora, amplifica luce. Facciamo Facciamo così. E potenziamento. Ah, Aumenta questo è il attacco, buff difesa e totale. precisione, sì.
addirittura. Vabbè, Allora, e anche qui abbiamo è stato fatto. difficile. È stato un fight molto impegnativo. Io non mi aspettavo questa resistenza. Ah, stavo parlando con Tizio prima. Facilmente da questa settimana, che mo che finiamo lui, Ormai. noi iniziamo con il canale 2.0. Sì. Che siamo rimasti molto occupati con lui in questo ora periodo questo qua. va a Quindi finire. Questo va a ho finire. proposto al Tizio l'idea di vederci Daima tutti insieme come facevamo con One Piece ed è ovvio. estremamente favorevole. Con Allora. immenso piacere. Sei pronto? Questa è la situazione attuale. Allora, 99, 99, 99, 99, 99, 83, 97, 99, 99. Cioè, Quindi mancano solo servono solo loro due, basta farlo giusto un paio di volte. due. Forse il bambino un po' di più. Se riusciamo a trovare un orologio ce la sbrighiamo molto più veloce. Anche perché sto però quasi. farmando proprio, guarda. Allora, guarda, il piano è Soldi? così. 2 milioni. Lascia- e lascia- passa. lascia fare, lascia fare. Ma neanche una Lascia spesa. fare. Ah, ma poi stai giocando sempre con il nostro nuovo amico Orfeo Talos. Come va? Telos? Come funziona? Sì, tira qualche ceppola, fa le Difende. sue cosine. Allora, Sì. danni non ne prendi. Allora, io entro e inizio a scendere. Salve, buonasera. I'm not co- Mi vedo il piano. Non c'è niente che mi serve. Scendo giù. Arrivederci. Qui non c'è niente. Scendo giù. Qui non c'è niente. Scendo giù. Qui neanche, almeno se uscisse una mano. Mm. Qui niente. E posso farlo fino al 25. Easy. Ok, c'è una mano qua. Che comunque è exp. Però, no, stai fermo. Allora, ci togliamo prima lui per rifullarci un attimino. Anche perché ci serve uno con la teurgia. Finisci il fight e ti ripristina tutto. Figurati, non l'avevo manco calcolata io sta Tu c'hai cosa. un urlo di trionfo. Mi ero proprio Dove dimenticato. stai, bro? Ecco qua. Oggi Megiddo Lao, ma la mano della famiglia Adams. Sì. Che danno un bel po' di punti esperienza per fortuna. Allora. Mo c'hai polvere di diamanti anche con moglie. È stato... sì. Ok. E abbiamo la teurgia per la mano. Ragazzi, cioè, fate voi, guarda. Ok, uno lo shottiamo qua. Però visto che serve la nostra di abilità... Mi sa che ce l'hai anche tu. Infatti sì. 23, ricordiamo, posto dimezzato, 23. Mo sbagliato. Ecco qua. Dobbiamo fare un'ultima abilità. Mannaggia, non ne avevamo abbastanza. A me mi basta di riempire la barra teurgia nostra. Aspettate. Massacrato. No, aspetta, vabbè. No. Wow, 10 e 39. Fatto molto male. Aia, mamma. Mamma, No, aspetta. Tu devi tenere lui. Ho usato gli oggetti per gli SP inutilmente, allora. Io mi curavo gli SP, mi ero completamente dimenticato di urla di trionfo. Guarda la magia. Allora, e 1, e 2, e 3. A posto. No. Che progressi della tecnica. Cacano il cazzo proprio nel vero senso della parola. Giocando a Rick Ammazio, stai avendo anche tu l'impressione che i legami con gli alleati salgono un po' troppo in fretta? Ti pare un po' strano pure a te? Allora, Cioè, penso che pure tu alla fine sei come me, tu stai prendendo ancora un po' più avanti di me. Mi tenga a coso là, come cazzo si chiama? Mi pare un semmer che la tengo a 8. dipende. Funziona un attimino diversamente. Anche perché qua ne sono un bel po'.
no, sono Siamo alla sta cosa. sicuramente un po'. E Ma secondo... poi- Io ti ho detto che c'è puzza. no, Sento sì, puzza di qualcosa. Puzza di cacca tutto dietro, Enzo. Puzza proprio un bel po' Dai, metti tanto. una rete, lo zicca, rimaniamo solo noi. Cioè, ci da tutto quanto, non c'è più nessuno. Basic maneuver. What's wrong? Io penso, mo appena il gioco mi si sblocca e che posso tornarci a giocare. Una volta che ho completato, fai conto, io in 3 giorni, il tempo degli spostamenti, ho completato i 3 posti per tutti e 3 i dungeon. Ah, Quindi tornando in città e spendendo solo un giorno per recuperarmi sta cazzo di quest, io ho tutti i giorni per potenziare le statistiche. Come stai messo tu? le intendi le virtù, quelle lì Le che virtù sono reali, allora, sì. sto a 3, 3, 2 quasi 3, manca tanto. Ok. 2 e 3 quarti, Ok. 2 e mezzo, 2 un po' Ok, meno. siamo Non un po' meno. siamo quasi allo stesso punto. Vediamo, io non so cosa- Sì, salgono sì, pure quelle- sì. Cioè c'è sta qualcosa che non balla, è troppo stanca di guardare. Sale tutto così in fretta. That was excellent Allora. leadership. Keep up the good work. Ora ricontinuiamo a scendere. Quel persona è un perpene. Sì, è un sì. Guarda. Sì. Sì, tizio, lo è. L'hanno disegnato così. Ecco, ti faccio vedere, guarda. È un pene in sedia a rotelle. Sì, tizio. Cioè, non c'è proprio da... capì? Infatti, è così, è la vita. Non c'è manco da scherzarci su. Capito? Perché... Ma è proprio un pene. Per pene, tizio. Per pene. No. Giustamente le casse crepuscolo già le utilizzate prima, vabbè. Poi abierto. Vai. Vai. Se non esce per il 25esimo piano, aspettiamo là. Nope. I trust. È uscita un'intervista Sì. delle informazioni ieri riguardo il DLC di Alan Wake. Remedy ha deciso con piacere di tornare alle sensazioni, alle atmosfere e ai momenti da survival horror nudo, puro e crudo. Quindi ha detto in questo DLC, ragazzi, devi pronti, carichi. Noi quello vogliamo. A me basta che Alan Wake. Io sono contento. Devo sapere. Devo conoscere. Anche perché da questo a questo punto si dovrebbe delineare Control 2 dove va ad Quindi apparare. grande pesce in mano, mo che finiamo il DLC. Grandi speculazzi, Grandi mo che finiamo il DLC. Chissà. Allora, mo dobbiamo aspettare l'amico Fritz. Sì. Tanto sono le 22:17, penso che Sì, mi sono anticipato diamo 10 un po', minuti, un quindi, quarto d'ora. Al massimo. Tanto una volta fatto questo dobbiamo solo aggiustarci quelle 3 quest. Ci Sì. mettiamo un attimo col telefono e facciamo Sì. subito. Si va là e si... Si sciocca, la zima la tutto qua mi interessa un cazzo. Però già dico che in quei fight successivi Mm. Armageddon non la usiamo. No. Mi è bastato farlo 10 volte al mietitore, va bene? No, però a la fight al bambino sì, facciamo, al bambino se sì. lo merita. Al bambino sì. No, la fight finale no. Allora, Lo Tizio, sappiamo. mentre aspettiamo il mietitore, ti riassumo quello che accadrà dopo. Allora, noi siamo arrivati qua. Siamo bloccati nella nostra scuola in questo loop temporale. Arriviamo in fondo e troviamo la copia del protagonista in versione ombra. La sconfiggiamo e tutto sta per crollare. Ora, visto che il nostro protagonista alla fine di Persona 3 si è sacrificato per salvare l'umanità, il gruppo si divide. Alcuni vogliono andarsene da questo loop temporale e continuare a vivere ai giorni nostri per portare avanti, tra virgolette, la nostra eredità e non sprecare il nostro sacrificio. Alcuni, visto che si apre la possibilità di tornare indietro nel tempo, magari per poter risolvere qualcosa, magari per scoprire qualche altra cosa,
Tizio, finisce che in un'arena ci meniamo con i nostri compagni. E il primo fight è bimbo e pugile. Povero tizio. E abbiamo detto tante di quelle parole al bimbo perché abbiamo sudato 7 camicie per menare E poi la il pugile, fullato completamente. Stavamo per vincere il fight contro il caro pugile. Un cazzotto, cioè uno. ci ha fatto la Boom. teologia, il Ci ha bambino. fatto la teologia contro il bambino. Quindi a lui la mossa. E la deve prendere. Sì. Già si vede il fight. Sì. Ah, siete pronti? Che cos'è? Boom. Così togliamo il problema della cura da mezzo. Sì, si mette proprio brutta la situazione. Infatti sì. Una delle cose più tristi forse che a cui abbiamo assistito in persona. Amici che si combattono fra di loro. Dovrebbe essere la prima fight, anche perché per scappare servono delle chiavi. Le chiavi le possiamo prendere dalle altre persone per aprire sta porta e andarcene, però se prendi la chiave non si sa se questa persona resta in vita oppure no. Però c'è uno scontro così acceso perché giustamente, visto che noi contiamo tanto per i nostri amici qui e alcuni non vogliono gettare il nostro sacrificio in questo modo, quindi si finisce a tafferuglio. E tizio, non lo so, che noi poi si era fatta quasi l'una di notte, siamo stati uccisi, Sì, abbiamo quindi abusato. abbiamo detto va bene, torniamo indietro e vediamo un attimino di menare il menabile. Poi ieri ci mettemmo un po' ad allenarci, facemmo dei persona, ci sbloccò la mossa Armageddon. Dai, andiamo a sconfiggere il mietitore. Non sapevamo che lo shottasse. Difatti non sono riuscito a fare la clip, devo vedere un attimino di farla. Si vede la mia faccia stupita e un UA di Gianmarco che non pensavamo che in una mossa riuscivamo a shottarlo. Ah, pensavo magari gli faceva 2000, 2,5 che potrebbe essere Ma, anche più pe- che sufficiente ma per anche uccidere. perché avevamo fatto stesso quella sera 2 tentativi per tentare di buttarlo giù. Siamo stati 20 minuti a fight e ci ha sconfitto per un cavillo legale. Quindi vederlo morto a causa di un'abilità. We have the advantage. È vero che l'abilità fra tipo il dio degli angeli e Sì, il Satana. sì. Quindi tu dici, vai là, ti punisco. Allora, guardi, gliela faccio lanciare a Posso? lei. Aspetta. Ecco. Allora tizio, osserva, tu vai là, premi A. Ecco qua. E parte. Ecco. Tizio non c'è più. Tizio è scomparso. No shadows detected. Cioè, non stiamo cittando, ci siamo allenati, abbiamo sbloccato questa abilità che abbiamo fatto tutti persona, quindi. Hanno fatto le fusioni. Chi non fa le fusioni non la sblocca. Ah, più si funziona. Allora. Ah, media. Sì. Ok, manca solo Bimbo. A shadow. What Allora, will you do? Bimbo, io ti ho elogiato. Polverizzato, sei Saitama ora. Ma t'ho detto, non ce l'aspettavamo proprio, gli siamo rimasti come dei deficienti. Allora, diamo un po' a fuga. Almeno giusto per uscire fuori. Yes. Allora, potremmo fare un cazzo, che alla fine l'unica cosa che ci conviene fare è entrare al 9. Vincere un fight, recuperare gli SP. Ok. Sei seni? Sì, allora Satana c'ha 6 meglio averne qualcuno in più che qualcuno in meno, capi? Dici io ce ne ho 6, poi Quanto latte proprio? latte di Satana. Latte di C'è il latte di soia e il E latte di Satana. Ma tu Dozzi, l'hai mai visto Leo e Satana? What's the plan here? Non ho capito? Lo conosci? Leo e Satana. Non ho mai avuto questo Allora, piacere. Dozzi, Leo e Satana è un cartone, ovviamente totalmente fuori dalle righe, che parla di questo bambino, Leo, Mm. che ha come amico Satana. Ah, vabbè. Satana esce da una botola nella stanza
lo guarda e fa: "Mi hai chiesto?" E questo era il meme della cosa. Per lui il bambino faceva delle richieste e Satana poi dava. Ah, vabbè. Ogni tanto si trasforma, diventa un mostro incredibile, lo minaccia, lo vuole uccidere, purga le anime. Molto divertente però così. Leo and Satan. Quando stavo da Andrea in estate ci capitò davanti una serie su Netflix, ci vedemmo la prima puntata. Midnight Ghost. No, Quella è incredibile. se non mi sbaglio doveva essere Exploding Kittens, Ah, la conosco. quella che dove Sì, Dio sì. diventa un gatto e scende sulla Sì, sì, terra. sì. Quello poi è un gioco da tavolo, un gioco di carte, Va molto bene. simpatico tra l'altro. Ok. Ne dobbiamo solo vincere sto fight, così ci fulliamo. No, poi è difficile vincere. Ci siamo deboli, e voi non capite che noi in realtà siamo molto deboli. Cioè, guardate la nostra Ah, debolezza. cazzarola. C'avevamo Malia e non abbiamo potuto fare l'assalto. Malia. Malia. No, non è quella là. Dai. Ah, poi oggi ho trovato anche io simpatico amico degli scarabei d'oro. C'ha belle Mi ha cose. dato prima simpatica ricompensa, annulla tutto, 3 stanze. Però hai visto addirittura per il secondo oggetto ne vuole 12. Non penso che ci abbia solo 2 oggetti. Quindi Quando quanti te li dice quanti sono? Sono 4. 4 oggetti c'ha. Mi pare in totale sono 50 i cosi di scarabei. Quindi visto che si trova uno scarafaggio a location, Lo so. su Com'è 50 possibile? location diverse. Io sento puzza di rifare il gioco perché qualcosa New Game Plus, succede. sì. Ma ma proprio a livello di storia. Capì? Mi sento proprio piede e nerd, lo zio. Questa è una cosa breve di risolto. Che non so, che ti ho detto, io giocai solo al Nel primo. primo, tu quando lo finisci dopo Mhm. 50-60 ore di gioco e tu dici, vabbè, però hai finito, bellissimo, devi rifare il gioco da capo. Ed è motivata la cosa. Certo, perché è tutto diverso. I fight cambiano tutti, sono fight diversi, alleanze di nemici diverse, alcune cose tu già le sai, quindi tu ti approcci in maniera diversa. È più veloce, ovviamente, però tu lo devi rifare. E io sento caccapuzza qua, sento caccapuzza che qualcosa non andrà bene. Sì, esatto, egli se la è Terminator, tizio, sì. Sì, oramai scioglie tutto direttamente. Allora, vai Doggo, vai. Vai Doggo. Vai Doggo. Vai Doggo, vai. Se rifacessero pure i Persona Q così, madonna mia, che cosa ne uscirebbe? Perdonami. Persona Q sono 2 titoli usciti per Nintendo 3DS. Ok. Sono proprio dungeon crawler, nel senso c'è proprio il dungeon che tu addirittura sotto puoi anche disegnare tu per tenere traccia della mappa, eccetera. Che persona sono basati? Nel primo ci sono i personaggi di Persona 3 e di Persona 4, tutti, Ah. tutti. In Persona Q2 ci sono tutti i personaggi del 3, del 4 e del 5. Siamo tutti insieme. Tutti insieme puoi farti le squadre come vuoi tu. È ambientato in un Persona cinema e nei 5X. film. Esattamente. Esattamente. Perfect. Il nostro gioco Just what preferito. we hoped. Prossima Salmon lo zi? Dimmi un po'. C'è l'aggiornamento nuovo il 24 Ah. e si aggiunge, ma non mi ricordo il nome. Non è uno dei grossi. No, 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 è un PG nuovo. un personaggio di Persona 5. La ragazza che fa gli attacchi psico. Ah, vero, quella doveva uscire ancora. Non c'è lui ancora. Mio Secondo, fratello. secondo me dopo. Secondo me quello uscirà pure lui. Ehi, buffano poco. Ehi. I kill Vabbè. I trust. La nostra amica, ma ricordo mai il nome di però sì, quella. Non me lo ricordo neanche io in questo momento. Dai, dacci piano buio, dai. Vero, zio, quando Dai. quella che mi fa ridere in Fantazio è la tipa che ti dà il lottatore, la tipa con le orecchie da coniglio. Oh, Vai. nel fight per arrivare alla torre. L'ha già fatto. ha Ma già mi tolto. credi che mi fece buttare il sangue e non riuscivo a farla andare giù? Io una cosa ho notato, che penso però sia stato osculato, mi puntava sempre il protagonista, però c'avevo l'amuleto che non ti fa prendere confusione. Lei mi faceva sempre attacco grosso fisico di confusione. Tizio, stai parlando di quello dove c'è il topo investigatore che spara agli altri topi e a personaggi Don't let it
di palesemente un film della Disney. Sì, quello l'ho detto che lo porto in live, quello è bellissimo. Andiamo a sparare a tutti, l'ho detto. C'è un cartone animato dove devi anche investigare. Cosa vuoi di più dalla vita? Comunque niente, mi pushava sempre lui, quindi non mi ha mai colpito. E io nel mente l'ho abbuffata di mazzate. Quindi penso di aver spulato anche l'IA che sia un attimo focussata troppo. Perché se no di base quella botta mi avrebbe fatto sicuramente male. Io feci un bel po' per farle scendere l'energia. Mi mise in un loop di confusione e di oblio. Si curò tutta l'energia. No, a me fa più il fatto che mi insegue. Ehi, fermati! Sono diventate più... Dove va? Vieni qua! Salgo sul ponte, ti picchio. Poi sale sul ponte e c'è il vecchio che fa bombardamento Sì. a tappeto! Sul suo ponte, tra l'altro, lui spara i cannoni sul suo ponte. Che gran PG il vecchio, speravo fosse un cazzo di membro del party. Vabbè, mai dire mai. Lo so, vabbè, lui dice Mai che dire non mai. combatto, sono troppo vecchio per queste cose qua, però facevo un sacco di sesso, da giovane ero molto ricercato. Va bene, nonno. Ah, Ok. questa è buona. Sì. Allora, facciamo così. È molto figo il gioco, Tizio, sembra molto simpatico. No, quello è settimana, durante la settimana, poi decido il giorno. Sì. Plucky Square ce lo iniziamo. Bello, sì. Sta 20 euro. Plucky Square, hai capito qual è, Tizio? Orfeo è salito a 95. Just what we hoped for. Quindi avesse preso... Allora, vediamo un po', ultimi due piani. Niente. Poi ci sta lo quello Ok. lì che lavora per Luis, quello, il panchettone col cane. Che quello che appena ho letto il nome ho detto, ma questa è una parola di Dario Moccia, come si chiama? Glodel? Grodax? Si chiama Plucky Squire, sì. Plucky Hai Squire, detto sì. bene, sì. Mi pare PLUCKY si dovrebbe scrivere, Tizio. The Plucky Squire. Cerca, Tizio. Questo pure è molto bello, Tizione. Ambientato in un libro per bambini e si passa da una modalità 2D ad una 3D. Allora, dobbiamo aspettare solo lui. No, ragazzi, voi che mi raccontate? Tutto bene, oggi al lavoro, no? Doggo. Uff! Doggo? Ah, si sta glitchando perché stai sulla scala fermo là. Doggo? Quindi non sa dove deve andare. Doggo? Ok, a posto. Si è aggiustato. Dalla A grata. posto. Bene. Mo gli attenda con la spada verso il doggo perché è un casino. No. Guarda, zii, lui è sempre il primo a venire con te. Doggo? Ah, si è messo a fare la Vabbè, party. va bene, va bene. No, lui fa l'attacco a sorpresa da là dietro. Sì. Bravo, Doggo. Bravissimo. Doggo, io vado di qua, eh. No, non Lucky, Tizio. Lucky. PLUCK. PLUCKY. Guardati il trailer, questo secondo me. E poi ho trovato un paio di giochini horror che sto tenendo d'occhio. Come disse il saggio, buttalo dentro. Glodel? Il nostro amico Glodel? Come si chiama il cane Hector? Quindi tu hai letto qual è l'obiettivo? Il fatto, la cosa particolare che ti devi dicevo andare rispetto agli altri persona? Devi andare nella nave. Non è che devi completare l'obiettivo entro un tot di giorni. Tu c'hai l'obiettivo quel giorno e so 3-4 boss fight da fare una dietro l'altra nel minor tempo possibile. Approfondi un nuovo fatti. Fa un piccolo... Bello, sì. bello, mi è piaciuta tanto. È simpatico. Ancora non l'ho fatta, ma mi piace già l'idea. Però pure questo fatto non può essere così facile. Cioè, noi siamo là, ce la facciamo, ci fottiamo la formula E salviamo già il principe. Non è possibile, lo zio. Qualcuno deve morire. Per forza. Allora, già dall'inizio del gioco a mo' ci sono state morti contro Sì, ma muore morti. chiunque in questo gioco, non ti puoi fidare di nessuno. Perciò io so... Ah, difatti, Tizio, il gioco di cui stiamo parlando, Re Fantazio, se ti interessa Persona, se ti piace ti può piacere un gioco non come Persona, ma da cui prende molto spunto e c'ha anche alcune cose in comune, c'è il prologo disponibile gratuitamente.
Noi lo stiamo consigliando perché è da anni che non vedevamo un titolo interessante e con una storia così che ci sta effettivamente prendendo. Assolutamente sì. Le secondarie pure sono sfiziose. The Plucky Squire, esatto. Sono Tizio. buggate. Nel tuo caso, sì. Cioè, addirittura l'altra volta mi ero organizzato il party. Mm. Classe mago io, classe mago stroll. Mi sono fatto tutti i combattimenti della mappa del mausoleo a turni. Ho detto magari esce uno scheletro con qualcun altro. Entravo nel fight. B per mettere Pipistrello in guardia. Mhm. A con noi per fare l'abilità fuoco. E shottavo tutti. E ho fatto questo avanti e indietro. Shottavo tutti. Davano 20 di punti esperienza. Non è che... Però, signor mietitore. Signor mietitore, dai. Sgruz. Doggo. Doggo, attacca. I guess something Eh, dangerous is approaching. sì, sì. Guarda, Dopo un noi pochettino ti fieri. devi sempre muovere a un certo punto, che puntualmente succede che quando rifai quel passettino ti arriva il messaggio di quella. Forse c'è un counter ogni tot passo. È successo 3-4 volte già. Non volesse che... Vabbè, vuole questo? Dov'è? È sopra? Ok. Scappa, c'è il mietitore. Signor mietitore? Not good. Avvocato? Ecco. Questo proprio a spregio. The enemy is Salve. very dangerous. You can Allora. Doggo si para. Prego. Tocca a noi. Sei pronta, Angela? Ma pure tu, mietitore. Ma non ti sei scocciato di venire qua e morire una continuazione? Ecco, a posto. was able to detect all of you. No shadows detected. Allora, a questo punto prendiamo anche di più. Signore delle armi. Sì, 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 sì. 92, va bene. Allora, signorina. Allora, Serve uno e basta, lo zio. allora. How are you? Yes. Yes. Yes, tutto a posto. Allora, a sto punto, tu carissima, che cosa ti manca a te? Accepting a request? Recupero 2 e ci servivano. Dobbiamo comprarlo. E ci servivano. Dobbiamo vedere la pietra. Questa al limite la prendiamo dopo. Allora, vediamo qua se possiamo fare qualcosa. Succube con potenzia malea. Very well. Ma noi teoricamente un metodo veloce ce l'avremmo comunque. Oh, Ti hello. prendi succube, pure se non c'ha potenza malea. Fai il mietitore, ti metti succube come prima persona. Mm. Fai la teurgia che tanto non ti serve un persona a base per farla. Shotti coso e tutto all'expo se la prende la succube. Penso che con tutti i livelli che fa la prenderà potenza Marianger. Penso ce l'abbia nel moveset. Allora, aspetta, mo facciamo subito così. Tanto noi comunque ce l'abbiamo. Non ce l'abbiamo nel... No, non ce l'abbiamo nel grimorio nostro. No, Già la vedemmo sta cosa. Welcome to the Velvet. Allora. Questo tutto l'ambaradan fatto a sto punto. Registered. Ecco qua. Allora, però una fusione la dobbiamo fare per farci uno spazio. Quali abbiamo fatti tutti. What kind of persona? Eh, Are you satisfied with this? pilone con tette, sì. Vabbè. Senti, ce lo compriamo. Ah, ecco il nasone. Sì. Nasello, il signor Nasello. Skills to inherit. E gli diamo Inferno e Pantarei. A posto, e c'ha tutti e 4 gli elementi. Si fa tutto. Poi, Signore della Magia. A posto. Grazie Angelica. Sì. So it begins. Ecco qua. Lui è a latte. Ah, così. Wow, so geniale. Pilone con tette. Mm, Le ciucci. Ti allatta. va bene. Ti trovi? No, ma assolutamente. Non fa una pietra. No, non fa assolutamente una vita. Allora,
Noi dobbiamo prendere succube. Succube, lo zio, sì. Allora, qua l'abbiamo a livello 51 This persona, yes? e impara solo evita luce. Quindi o non gliel'abbiamo messa oppure andiamo a forse vedere. tramite... This persona, yes? No, non ce l'ha proprio allora. Cosa sta? Quindi la Allora. dovresti dare con un'azione? O con una carta. Sì, manco comprarla, non so. Era di livello 5, mi disse Pierluigi. Le carte di livello 5 le possiamo trovare. Allora, ragazzi, ci serve un testimone. Questa è la prima, quindi qua non dovrebbe essere. Vediamo qua così velocemente, guarda. Noi ci serve una mano arcana. Una con le carte e vediamo che livello di carte ci sono. Allora. Va bene. Salve. Ci stiamo cacando sotto. Bisogna credere nel cuore delle carte per vincere. Sì, Assolutamente. Tizio. Sì, tizio. No. Allora, ragazzi. Madonna, 10. Ragazzi. I get the bait of the attack! Un'altra volta. Basic maneuver. I get the bait of the attack! The electricity is keeping Koro-chan from moving! Il problema è che voi venite shottati. Cosa fai, lo zio? Non c'è più, lo zio, l'hai cancellato ora, manca a fa così. Eccolo qua. Arrivederci. The operation was Dammi la mano arcana per piacere. Ok. Ma Rosa era potenzia Malia, guarda. Sarebbe stato il panico. Ok, comunque siamo nella zona giusta. Va bene. A sto punto prendi tutto. Sciolti, allora. sì, tizio. good job, Sì. Koro-chan! Sì, questo è o il secondo o il terzo dungeon. Quindi siamo di livello 99 col super persona. Cioè, Con 904 danni è scioltato lui, il figlio, il cugino e tu padre. fino all'ottava generazione. Two enemies. You can take them! Allora, questi li facciamo il critico. Va. Such a vital down! We can hit a weakness with this! Persona! Allora, tu ti becchi un Pantarei. Tanto noi con questo persona abbiamo anche l'abilità passiva. Come finisce il fight, ci ripristiniamo tutti gli HP e tutti gli SP. Ah, lore. Ma come te... Così. L'ha messa su Instagram lui. Avete visto che meraviglia, Enzo? No, ma non C'è stavo proprio questo seguendo. velo folto. Ma dove sono finiti? Non ti puoi capire. Teamwork! Sempre un bell'uomo. Lascia fare. Assolutamente sì. Lascia fare. Assolutamente sì. Allora. Sì, vabbè, manda, No, lo bimbo, materiale. no, stai con noi, esce qualche mano, qualcosa, fai prendere a lui tutti i punti esperienza e cose va. Allora. Ya, bimbo, era un piano perfetto. Allora, andiamo di qua. It's an enemy. Salve. It's our chance to go first! Two enemies. Magari ci viene a culo le successive, anche se non penso siano 10 come nel gioco base, perché comunque non dobbiamo far salire il social link con Elizabeth. Mazio. Perfect. Just what we hoped for. Disse Pierluigi livello 5. Anche se mo non... io mo mi ricordo livello 5, non è che tipo il livello 4? Beh, io mo giro un po', già ma al limite quando ti liberi col telefono se cerchi un attimo, che poi aspetta a questo punto, essendo un piano, una zona nuova, se ci esce After we escape the abyss, la cassa del crepuscolo e ci esce l'orologio... oh, we were too perfect! I don't know their weaknesses yet. Can you test something out? I'm still setting up. mm, Time.
Voi avete qualche debolezza? I need to try something else. Ok, blocchi il fuoco. Va bene. Quindi ghiaccio. Try harder. I just evaded the attack. Ghiaccio no, fulmine. Ti garba il fulmine. Garba. Bimbo, allora. Noi già stiamo perdendo tempo per te. Sono tornati i piccioni. Sì. Noi già stiamo perdendo tempo per lui. Poi lui missa pure gli attacchi. Allora, iniziamo a toglierne uno da mezzo. A posto. One enemy defeated. Good going, Kirito-senpai. A posto. Allora. You can hit a weakness with this. Almeno con la debolezza aumentiamo le possibilità per la mano arcana. That's a win for the team. Good job, everyone. Niente. Bene. Di qua. We have the upper hand. You have a skill that's a weakness. Stamattina sono riuscito a vedermi la prima puntata di Uzumaki. Ah, Enemy down. La roba è fatta bene. è giusta? Io devo vedere la seconda. Fate vedere. Like you can target a C'è weakness. Scone. Here I come. Mette proprio... Oh. Eliminated. Perché io di solito Uzumaki me lo leggo una volta all'anno. Ci sta. Quest'anno, sapendo che finalmente sarebbe uscita, ho detto... la prima puntata... Infatti ho detto vedo i primi 5 minuti, poi... Niente, Potenzia... Stanno uscendo Potenzia di tutto? Tranne quello che stai levando. Porca la miseria. Well, that's how we do it. Preciso io. That was excellent. Allora. Nemici forti no, perché hanno carte più potenti, quindi Order can take us dovrebbero avere addosso quella di livello 6. Quindi non conviene andarci contro. Careful. The enemy's nearby. Dai bimbo. Dai. Looks like the enemy's weak to light. No. You have a skill that can hit a weakness. One at a time. The enemy's been taken out. Great job, Naruto. Vediamo nel prossimo quarto d'ora che cosa riusciamo a fare. Se no si va. Here I go. Si va. Looks like you can target a weakness. Only one left. Target destroyed. That's it. I guess. Ok, sciogliamo direttamente tutto. Work out there. Dai, daccela. Niente. All right. Let's È stato un no. Monade, no, anche perché abbiamo già tutti gli arcani. Nemico difficile no. Mano d'oro sì. Vieni un attimo qua. A rare enemy. Allora, salve. Great if we can defeat it. Ecco qua, a posto. One enemy eliminated. Poi, You're dead. allora, bimbo, facciamo tipo lotteria. Se mi fa 3 critici, io mi impegno e lo porto anche lui a 99. Se non mi fa 3 critici, lo lascio a sto livello qua, non mi interessa. Ci mettiamo solo a fare... Cazzi, ma va Sì. bene. Va bene. Allora, il primo l'ha buttato giù. Ok. Il secondo l'ha buttato giù. Ken, sto dicendo sul serio. ready for some theurgy. Hold still. You're finished. Vabbè, allora sì. Ok. Ok. Va bene. An enemy
Allora, sto bambino che durante il gioco base abbiamo sempre trattato un pochino male, mettiamola così. Invece nel DLC l'abbiamo usato spesso all'inizio e crittava, ci ha salvato molte fight, eccetera, eccetera. Quindi abbiamo un attimino iniziato ad apprezzare in maniera migliore. Il problema è che poi quando è successo quel fight e dopo che ci siamo fatti un cuore così per cercare di buttare giù il caro pugile e lui in un solo attacco gli ha fatto cura tutto. No, tizio. Tizio, no, no. No. No, no, no. No, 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 no. Poi ci ha fatto pure l'attacco teurgico addosso. Quindi. Items can be. Ma non si è comportato tanto bene, ecco. We can hit a weakness with this. Allora, fai uscire presto The enemy's la carta e torniamo a potenziarti. Tanto abbiamo visto che il sistema funziona. Assolutamente sì. shadows detected. Mo, naturalmente, noi, quando prima non prendevamo quasi mai le carte abilità, ce ne uscivano a iosa. Sai quanti potenziamalia ci sono uscite e noi non le abbiamo neanche calcolati? Molto plausibile, penso. Mo a noi ci servono le carte abilità. Possono mai uscire come carta alla fine, secondo te? Ma assolutamente no. Looks like we can proceed from here. Allora, aspetta. Però c'è il forziere chiuso. Fermi tutti. Fermi tutti. Ha fatto il cattivo? Sì, ha fatto proprio lo stronzo. Think I can use it now. Allora, Doggo, tu non puoi fare niente. Fortunatamente abbiamo la possibilità che ci esca dall'orologio. Che ci esca l'orologio aprendo le casse con le pietre del crepuscolo. E almeno ci fate 2 di danno. 1, 2, 3 mi hanno fatto di danno. Ragazzi, è per piacere. Ah, aspetta. Garudino ti faccio. Questo fa meno ma sciolto. What is Optimus? Non vi ho fatto manco Pantarei. Questo fa meno maccio. Porca la miseria. Good work out there. E non ci ha dato la mano al capo. We did it! Allora. Addirittura abbiamo 42 pietre del crepuscolo. Niente orologio qua. Magari c'è un'altra cassa. Magari, Aspetta un momento. Niente. Vediamo se ce n'è un'altra. No. That should take us below. Bimbo, taci. Time for battle. Try using an item to hit their Guarda, lo uso l'oggetto così ci togliamo il problema un'altra per sempre. I tocchi che vanno in pezzi sono più fragili di un Krager. Sì, ma se ci serve quella carta, che almeno le quest, visto che è proprio la fine di tutto il viaggio, almeno anche qui le quest le completiamo. The enemy's been taken out. Great job about it. Con Elisabeth ci siamo fatti un cuore così nel gioco base. The enemy's been taken out. Great job about it. Poi girano ancora voci che in camera lei ci abbia fatto un chinottello. Dicono. No, allora. C'è la registrazione, c'è la live. Siamo rimasti in camera, punto. Allora, questo dice il gioco. E rimanemmo da soli in camera. Punto. Queste sono le ultime parole. Ma voi non avete debolezze? Ah, non conosco che debolezze avete. Non è stato sciolto. Che era resistente al tuono. Vabbè, c'hanno ancora l'equipaggiamento vecchio. Questo toglie metà vita però lo fisso. Quindi non è modo di farci niente. Allora, I'm okay. hai fatto? Sorry.
I don't have it in me to stand Ah no, questo lo respinge. Tanto noi lo blocchiamo e a sto punto tu sei oscurità. I can do this. Allora aspetta. Ma sto arrivando. Ecco. No, respinge anche l'oscurità. Che cazzo sei debole tu, ragazzo? Ciccio, allora? Allora, Has no effect on this enemy. tu c'hai fuoco? I don't have it in me. Ok, a posto, risolto. Debole al fuoco. That's a win. Sciolto direttamente. Job, everyone. E la mano arcana non esce. Però i topazzi ci servivano per comprare recupero 2 al centro commerciale. Sì. Quindi comunque non stiamo del tutto perdendo del tempo. We've caught them by Time to go surprise. first. Allora, You can take them. I don't think you have any skills for this. It doesn't dai, sappiamo a che cosa è debole. You have a skill that can Ecco qua, mano di Dio. Arriva. A posto. What is optimal? I guess Tocca a te. Ecco. 981, giustamente. detected. Ti serviva qualcosa, avevi detto lo zio? Allora, sì, dovresti cercare di vedere. Potenzia Malia. Sai come, in che modi si può prendere? Sì, però scrivi sempre Persona 3 Reload Episode X. Now then, let's get back. A questo punto. Meta-san is like a kid, huh? She sure doesn't look like one. So, do I address her like someone my age, or... Salve. Deboli al vento, ok. What is optimal? No. Quindi se io faccio così. Faccio così. Ho trovato video. Come fondere succube con la skill Charm Boost. Ho Ok. trovato video. Mamma mia, ha fatto qua 5-9.000. Madonna del Carmine. Vai tranquillo. Io... Potenze elettrici. Oh, sono uscite tutte. Che possiamo integrare il sistema e facciamo i punti esperienza col mietitore. All right. Allora inizia a tornare indietro. Aspetta. Aspetta. Come lo fa? Guarda, visto che è un giorno di festa. How are you? Allora, via di fuga. Allora, Oggi è molto più semplice di quello che pensavo. allora. Fusione, semplice. Allora, lo zio. Aspetta, mi sembra dobbiamo fare lo spazio. Mo. Quindi proprio. Welcome Allora. to the Velvet Room. Wretch is overriding acceptable. All registered. Sbagliato. Are you a Please choose the personas you would like to fuse. This one is what do you wish to inherit? It's finally time. Scusi, ne abbiamo fatto anche un altro nuovo. Antani. Antani. Lui è Antani. Allora, chi devo prendere? Lo zio. Jatayu, uccellone del sole. All the Uh, elements you need. Please take a look. Che avevamo già fatto più volte in precedenza. Sole. Sole. Eccolo, Jatayu. This so you'll be summoning this may it be your inner Eh. strength. Narciso. Ok, quindi ci serve un altro spazio. Which will you choose?
Oh, Tizio, buona serata, bello. Ci vediamo martedì. Oh, allora. Tizio, grazie mille che sei rimasto. Ci vediamo martedì, prima di tutto per il tuo compleanno e che gli ho detto, noi siamo due imbecilli, ci serve aiuto per Amanda, che non riusciamo ad andare avanti. Tizione, buonanotte, ci vediamo in questi Buonanotte. giorni allora e buona settimana. Dagli tu una potenziale così, non lo lasciare indietro. Come per non prenderla. Ok. A new power emerges. Vai, sì, sì, sì. Va bene, va bene. Allora, E Narciso, lo zio. Narciso. Allora, Narciso che è del Lovers, gli amanti. aspetta, vado in ordine alfabetico. Narciso. You'll be summoning this Oh. one? Very well, it's yours. Allora, Condili, Are you in? indovina un po' che cosa Choose the otterrà. person. Are you satisfied? Please choose what Mi skills raccomando, to dagliela, inherit. che se no... Cazzo. Why, this is ora exciting. vediamo il 4 qual è. A posto. Allora, signorina. Signorina. Magari gli altri già li abbiamo pure fatti. Allora, signorina, Here are my requests. è questo, ce l'abbiamo. Va bene. Va bene. By all Disponibile. means. Con recupero 3, Very well. che credo abbiamo la carta addirittura. Dobbiamo vedere solo... No, vabbè, penso che ce l'abbiamo lui. Welcome to the Velvet. Allora, Grimorio. This is your progress so far. Era lui. This Con is recupero Lo 3. impara al Please 61. take a Basta so un you'll be livello. summoning this one. May it be your inner strength. Sì, lo zio. Very well. Allora, aspetta. Facciamo livello. We look. Non ce l'hai gli incensi? No. Veramente. No. Un vero peccato, Enzo, un vero peccato. Un Allora. dispiacere, oserei dire. Andiamo qua Guardiamo sto pattume e andiamo. e andiamo nell'ultima zona. Ma noi non dobbiamo switchare assolutamente il personaggio. Dobbiamo usare comunque lui. Vabbè, ci sono gli alleati. Però a questo punto io anche per un fatto di ottimizzazione, no? Allora, qua siamo a posto. Luce danni. Ok. Mannaggia. Non c'è niente. Quello solo che dobbiamo vedere è le armi. Allora, ecco qua, tutte le statistiche più 5. E tu sei a posto così. A questo punto, bimbo, visto che Doggo è al 99, io ti metterei... Però li devo togliere prima a lui. Allora, Doggo, a te ti metto un fortuna più 5 a ribellione, vai. Allora, facciamo così. Più 15. E più 50. Easy. Ok. Allora, qua scendiamo giù. I think we're starting to get somewhere. Zitto tu, devi stare zitto. Ma mo' che ho fatto, dai, ma c'hai la giacca dietro del bar botato. Looks like we've made some more progress. Sì, me la sono trovata qua sopra. Ho detto va bene. Vabbè. Allora, voi siete deboli al tuono. E bimbo fa il tuono. Quindi già questa cosa
aiuta un bel po'. Noi non abbiamo switchato il persona. One enemy down by a Monokuma. Ecco qua. Siamo costretti a prenderle, capito? Ok, vabbè. Allora, a questo punto io sai pure cosa farei? Mi farei tutto sto piano qua. Careful. The enemy's nearby. Faccio qualche altro fight. A noi serve l'esperienza. Ryuji, I think I C'è una persona che ce la può dare. Ossessivo. Ma c'è una persona che ci può aiutare. Non in questo caso. Vabbè, tanto prende un pochino di teurgia. Basta che ci riempiamo la nostra. Stiamo cacando tutto. No, aspetta. as predicted. I just evaded the attack. Preferisco fare così, guarda. Tanto 1 o 2 attacchi soltanto. Anzi, mi hai tolto l'energia? Sì, sì, vai, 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 vai così, vai così, vai, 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 vai. Carica, carica, sì, carica, carica, Ci fai Caricati. 50 danni. invece di- carica, carica. Ci stiamo cacando sotto. Vai, carica, carica. Mi è pure mancato. Almeno la vediamo, che poi alla fine non l'abbiamo. Tante volte ci serviva e noi non ce l'avevamo. Vabbè, comunque cura tutti e mette a bella barriera magica, a saperlo. Allora, Judgment is here. Are you ready? Proper execution. One enemy defeated. Good going, Kirito-senpai. ti sei pure fatto male da solo resistendo, tra l'altro. Ma non so tu a cosa sei debole. Ah no, tu non sei debole a niente. Ti posso attaccare solo normale. Allora, penso a un altro attacco, altri 2 attacchi al massimo. Ok, sta caricando un'altra volta. Niente ancora. Però scusa, non devi usare le abilità del persona per caricare. No, sale anche così. Ah, pure con gli attacchi. ok. Sale più facilmente quando evochi il persona. La funzione, ok. Va bene, Dog, va bene. Oh, non avrò più Oh, Allora, guess it's time to move on. meditore, ti è andata bene. Meditore, sei stato fortunato. bricconcello. Allora, signorina, Here are my let's hear the e anche questo è fatto. Va bene. Poi. Ah, basta che ce l'abbiamo. I will await a report. Solo con le persone. Uniforme Yasogami. Very well. Yasogami è la scuola nostra o quella del... No, non ce l'abbiamo ancora, ce la dà Goldman Sachs. Allora, Yagosami. Yasogami. Yasogami.
Quindi dobbiamo fare uno spazio. Questo è già... No, lo qua è già Tariu. Welcome to the Non è vero, non è Velvet già Room. Tariu, è Koryu. Il dragone dovrebbe Are essere. you with- Please choose the personas you would like to fuse. Are you satisfied with this? Orfeo Please Telos. choose what skills to Ma inherit. perché questa cosa? So it begins. Così. Che pro. Tanto ce lo ricompriamo. Ah, però non l'ho aggiornato. Vabbè, ha perso l'ultima esperienza. Così. Vabbè, completiamo comunque il grimorio a sto punto. Are you satisfied with this? Please choose what skills to inherit. Diciamo, urla di trionfo è diventato come una malattia. Si sta espandendo un pochino ovunque. Una volta ce l'aveva cosa, il nostro samurai che non mi viene il nome. Allora, Così. This one is somewhat what do you wish to inherit? ma sì, va. Sì, soffocati. Grazie mille, gentilissimo. Ormai ce l'hanno tutti. Emerges. Bel pappino. No, nulla luce, guarda. This one is somewhat beneath you. No, a te continuiamo a non farti. Allora, This is your progress. Please take a. Is this acceptable? May it be your ecco qua, inner Gianmarco. strength. Problema risolto. Capito? Poi. Please take a look. Oh, Koryu. Ok, Koryu. con la C, Con la K. con la K, Koryu. Please, Eccolo you'll qua. be summoning the very well. It's yours. Signorina, già ce l'avevamo prima. We look. Un bel po' di ore fa. Fatto. Tempo addietro. Siamo portati un pochino avanti con i lavori. Allora, Meglio. Are you accepting a request? Wonderful. prenditelo. You have my. Bene. Masakado con l'abilità volontà incrollabile. Allora, Masakado. Very well. Vediamo un attimo prima Massacato. l'uniforme. Secondo me, devo leggere. Oh. Ma. Così me l'hai vista anche tu? C'ha buggerato? Buggerato? Com'è possibile? Buggerato? Forse solo per uno. Eccola qua. È Per Metis. Metis. Tieni, lei non ce l'ha. Il bar non è mai venuto, l'uniforme non l'ha avuto. No, dai. Non puoi vedere. Sarebbe l'uniforme. È l'uniforme della Velvet, mi sa. Ah. Giustamente. Va bene. Allora, Abiti belli che ricordano qualcuno. Allora. a posto. Tu adesso vieni così. No, ma è. Sì, Ma viene da là. sì. Questa è motocicletta, è mia moglie. Good day. Allora, Here are my requests. Masakado con Are you accepting? volontà incrollabile. No. Very well. Allora,
Masakado. Vediamo se non ce l'ha già. No, vado a cercare. Welcome to the Velvet Room. Allora, vediamo un po'. This is your progress so far. Masakado. Oh, This persona, yes? mo vado a cercare. Please take a look. Fermati, ce l'abbiamo. May it be your inner Ce l'abbiamo nel nostro. A posto. Ah, nel media Sì, shopping. sì. We Visto che c'era. Problema risolto. Signorina, siamo qui. Allora, ecco qua. Già addocchiato. Here are my. Let's hear the results. How splendid! Costume velluto. Ok, allora, mo dobbiamo soltanto andare fuori. Sperare che abbiamo i materiali a sufficienza, se no dobbiamo vedere un attimo dove prenderli. Sì. Ok, non fa niente per le carte, non fa niente per il resto. Allora, l'altra volta mi sembra non ce le avevamo. Però mo qualcuna ne abbiamo presa con i fight, eccetera, eccetera. Allora, quindi le quest delle fusioni completate. Dovremmo aver finito ora, penso quasi. Go on, look around. I never felt like Allora, cerca dove si possono trovare i turchesi. baby still with me. Allora, cerca exchange card, recovery 2 e vedi materiali usati, quello che ce ne vogliono 10. I never felt like No, mi cerco un attimo. baby still with me. Turquoise. Come si scrive? Turquoise. Noi non lo possiamo creare, I'm sure this will prove to be useful. Opale, diamante, topazio. I never felt Creating equipment. What would you like? Qua è solo per gli equipaggiamenti. Non possiamo fare pure materiale generico. No. What would you like? You're sure up here it's all yours. I never felt like Everything good. Hope Ok, to see you andiamo soon. indietro. Dovrebbe essere comunque un materiale delle prime zone. Ah, aspetta. Torna indietro. No, zio. Ma porta della malebolge. Aspetta, fammi da... Ecco, grazie. Semi. Sente, più gliene fai fare. Allora, dicevi, scusa? Malebolge. Ok. Dovrebbe essere l'ultimo raggio. Vai all'ultimo piano. Chest e nemici, anche i nemici possono droppare i turchesi. Hi. Questo solo possono fare. Ok. Ah, vabbè, tanto. Se pure metti l'autofight. Allora, il primo dungeon, che era questo qua. Malabolge, ok. L'ultimo Sì, piano. vai verso la fine. Ok, vabbè, dall'ottavo piano fino alla fine. Ok. Squadraggini pronti? Okay, Bene. let's go. Oh, there's a treasure chest. Ok. Se escono ci può aiutare. Autofaita. Keep it up, everyone. Now. One enemy eliminated. Okay, next one. Vabbè. Come ti vesti? Okay, let's be on our way. Dai. Niente, poi potrebbe essercene un'altra, Remember, you can stop at things like that. A battle well fought. Vediamo. Ah no, ma ero abituato che prendevamo 3 carte, quindi premevo subito A, capito? Lanterna incandescente. Allora, io rompo tutto. Sister, a shadow. Rompiamo anche i nemici a sto punto. I'll be able to scan the enemy soon. Only two One left. enemy defeated. Good going, Impurity Enemy eliminated. No damage detected. Come fraintendimento.
Ametista. That was great, sister. No, noi ci serve turchese. Ma niente. Nelle porte. Là ci sono proprio le casse No, piene di pure là. materiali. Mm? Sì, sì, esatto, anche là. Allora, troviamoci un piano con le porte. Tanto se ci mettiamo tempo sul piano e arriva Gianfranco. Aspettando di guardare. Gianfranco è due collegato. Ah, vedi, vedi. Tutto ruota intorno a Gianfranco. Vabbè. This is start preparing the analysis. There's only one left. One enemy defeated. Good going, Kirito-senpai. I won't be defeated here. Metti viola. All right. Niente. Careful. The enemy's Sorry, and we've got the advantage. one down. Don't hold anything back. Two to go. Target eliminated. Keep it going, Metis. Saw that coming. Well done avoiding that, Amada-kun. Can't lose focus now. The enemy's been taken out. Great job, All right, Amada-kun. let's move on. Vabbè, Gianma, succede. Un turchese. A Ok, Ce victory. ne mancano 5. ok. Sister, an enemy. Three targets. They won't know it hit them. Only two left. As long as they're defeated. Don't hold Good back. going, Kirito-senpai. I will protect my sister. A Niente. victory well earned. Careful. The enemy's nearby. Sorry, Jack. You're all so powerful. Don't hold back. As long as they're defeated. Arrivederci. Good going, We've won. Kirito-senpai. Minchia, Now, 1008 Let's get back to work. Vabbè, dai. Siamo al primo dungeon. Costa dire il nostro Non, mignolo. non facciamo i presuntuosi adesso, dai. Capito? Dai. Sister, I found it. Porta? I Niente. trust you're not tired. Then let's be off. We've Keep caught it them up, by everyone. surprise. Just two more. One enemy defeated. Go. Good going, Kirito-senpai. Fa zio. Get you for Un. that about does it. Next one. No shadows detected. Un altro. A victory well earned. Mancano 4. There's a powerful enemy ahead. Allora, tu sei raro, quindi potresti dare forse qualcosina in più. Keep it up, everyone. Three enemies left. One enemy eliminated. Just two left. Target destroyed. That's it, I guess. I feel quite Vabbè, relentless down. va bene. Don't hold back. Ah, si è curato giusto lo stone. Va bene. Ok. Won't be defeated here. Ah, ma tu stavi narrando il pensiero dei nemici? Oh, ok. Un altro, Mancano ottimo. 3. Okay, let's be on our way. Oh, here it is. Three targets. Let's make the first one. One enemy eliminated. Excellent. Oh, fa 3 critici proprio, Out there. Sono di livello basso e lui è abbastanza alto, quindi se pure missava, cioè il miss io lo do proprio impossibile, però devo motivarlo, hai capito? Allora, in qualunque momento il bimbo missa un attacco Qua. durante questa sezione, io non lo potenzio a 99. My sister. Sono nemici di livello 5-6 al massimo. Vediamo. Ok. Vediamo la The cosa. enemy go first. Red Focus now. You can take them. Moglie, però abbiamo appena detto non dovete missare i colpi, l'ho missi tu. No, vabbè, moglie può fare praticamente tutto. Take that. Allora. Almeno, hai capito? Ah, Don't underestimate me. una cosa che nel DLC non abbiamo ancora fatto,
Presi a schiaffi. Era la buffa più forte della storia. Con la baffata a nostro fratello. Vabbè, giustamente, mo ci stavo riflettendo, noi ce li abbiamo. Allora, They won't know it's a one enemy defeated. Good going, Kirito-senpai. All enemies defeated. Good work out there. niente. Niente. Però abbiamo trovato almeno che qua già questo è buono. Allora, Remember, you can stop it from coming One target remaining. One enemy defeated. Good A battle going, well fought. Kirito-senpai. un altro. A victory well earned. Allora, aspetta, controlliamo per sicurezza. 8, ok, ne mancano 2. Time to we've got the advantage. Can't hold anything back. Two more. One enemy eliminated. 2. That's a win. Lui ha fatto 202. Everyone. Le prendo caso mai dovesse cercarcene Okay, let's be mo on the way. un'altra che credo siano missioni sequenziali. Vedi, ti devi mettere insieme, cioè le cose Orfeo come principale. Tu hai fatto tu mi sa che ci hai equipaggiato pesce in mano. Hit them. Ah già, ma non ci interessa più la cosa, Aspetta, aspetta. Pesce in mano e sei al 61. All right. Let's Moglie, move on. però non è possibile. Ha fatto piazza Hai pulita fatto tutto. ovunque. Caro. Cioè, prendi, magari mo dice Magaru. portaci Garu. Ma Garu. Vai moglie, vai. Salute, aspetta. Allora, Dai, solo giù, pure FB Buchino e quando mi riguarda. Almeno questo è il suo, lo possiamo fare. Di X-Fight. Remember, firing next target. Come sei bello primo in turnazioni. facendo anche più male. Hai preso uno. Va bene. Bravo bambino. Bambino, se vieni Va bene. colpito da un attacco non ti posso No, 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 no. No, no, dai. Non così cattivo. Spregio proprio. All targets E non ho neanche detto mi devi fare tutti i critici. No, non pretendo l'impossibile. No one can stop me and my Però il miss no. Cioè proprio non lo accetto. Bimbo, ne basta uno soltanto, This is a chance. So powerful. All targets destroyed. Ti è andata bene? Guarda come sorride. Ciccio, allora. Lui lo sa che rischia. Niente. That was great, sister. Non arriva neanche Gianfranco perché restiamo 2 minuti sui Sì. piani. Hello. Che comunque. Tu butti tutto dentro. Vabbè, magari ce ne poteva trovare qualcuno là e qua. There's a treasure chest. Dai, uno ce ne manca. Uno soltanto. È lui? Sarà lui o non sarà lui? Enemy down. Don't hold anything back. Not out of this yet. One enemy defeated. Nice going, Kirito-senpai. Naturalmente se il nemico blocca la sua tipologia di attacchi fisici, pure vabbè. Ok, fatto. Fatto. Ce ne possiamo andare. Yes. Allora. Torniamo fuori.
sta morendo la batteria della cuffietta. A me non la fa. Perché l'ho l'ho usata usata da un più po' di tempo. più oggi, Sì. Secondo me sarà scarico pure il Se poi ti box. serve me lo dici oggi. Allora. Facciamo le disattiviamo. Welcome. Come on in. Allora, a questo punto prendiamo recupero 2. You like that? Have you all right, I'll trade. Is that all you need? Come again. Che ridere. Allora ti picchiavo, penso. Ti alzavo le mani addosso e live. No, no. È un bordello, però. C'è bisogno di Cioè, alzare le vedi, mani. All'improvviso, ragazzi, una mazza che si fracassava sul cranio di Enzo. L'armadio? Ok. No, è chiuso, è chiuso. Ogni Prima era tanto. aperto. Di tua sponte o di Non sua ricordo sponte? di averlo O fatto. mura? Are you accepting a Potrebbe essere. No. Allora, Torna dentro. Ti vedo. a posto, una gemma e già ce l'abbiamo. Fatte tutte le quest. Però 59 siete cazzi musi, almeno 60 Fatte devo dire. tutte le quest. A posto. Cazzimma. Ecco Abbiamo qua. fatto tutto. Marvelous. Oh. Va bene. Eh? Regalino finale? So embarrassing. Ah. You have my thanks. Vabbè. Questa ci dà la cosa seconda. Mm. La boss fight segreta ce la sblocca lei, eh? Mm, Are my Ma requests. c'è qualcuno in camera sua, vai a vedere. Allora, Insieme a me. ragazzi, dobbiamo fare soltanto Giovannino. Quindi per fare Giovannino innanzitutto salviamo, visto che abbiamo completato tutte le quest. Poi, tutti sti oggetti che pure abbiamo preso. Censo del potere. Ecco qua. Li diamo tutti. Allora. Let's do the best we can. A sto punto andiamo giù. I trust you're not tired? Then let's be off. Allora. Noi mo ci mettiamo qua. Looks like we've made some more progress. It's not ideal, Ecco qua, then. guarda. Ci mettiamo comodi qua. E dobbiamo aspettare Gianfranco. Metafora. Rifantasia. Per adesso, zio, che cosa mi dici? Ha letto qualche notizia interessante? È uscito qualcosa? No, oggi niente di che. Niente di No, che, niente che mi ha oggi abbastanza, interessato. sì. Ho visto uscita un'altra foto da Venom di Knull. Mm. Un frame, è pure una bella. Vabbè, penso sia un frame del film, non è una promo art, diciamo. È un bel frame, però sembra molto. Cioè, Sembra. dà una bella idea. Vediamo, Poi- prima ne stavamo parlando con Ho letto, Tizio. infatti, aveva scritto anche lui. Onestamente, non dico che debba essere proprio bello, ma se già mette una buona base per un futuro. No, perché ho visto un video oggi, ci sono comunque dei rumor. Era il video di Nerd Production. Mm. Difatti No, mi va da fratello. aggiorna sempre da lui perché Mr. Belushi. a posto. E sul fatto che forse il Knull doveva apparire anche in altri film, una Sì, cosa sì, del sì, genere. Ho sì. intraletto la cosa, poi ho L'avevano letto, detto poi me la leggo un anche- attimo con calma. Anche il regista con i vari sceneggiatori e tutto hanno detto questo è solo il trampolino di lancio per Knull. Quindi probabilmente Spider-Man 4 ci sarà lui. Tranquillo proprio. Vogliono affiancarmi Knull a Dottor Doom. Ci divertiamo. Uno fa tarantelle da qua, uno fa tarantelle da là, e Spider-Man va a €1. Totalmente. Tu sei Robert Downey. Che ci fai? Maschera nuova, ho cambiato mestiere. Mi sono dato ad altro. Oh, però, Dottor Doom è orribile, ma è proprio brutto. Ma pure il bambino là è osceno. Ma perché questo pattume? Moglie però col vestitino della Velvet. A moglie sta Lascia bene. fare. A moglie sta bene, anche con una busta della monnezza, lo zio, cioè, non è quello il fatto. Aspetta, facciamo così. Questi costumi della Velvet sono quelli che hanno dato nel pass. Ah sì? Sì. E se lo mette anche Fuca. Ah, Fuca pure c'ha i vestiti, giustamente, anche se la si vede.
Armatura seducente. Sembra la taglia di fuca. Già, allora sì, ma perché? No, aspetta. Allora. Però quando la vedi a lei? È Solamente quando là. fa la sua abilità. Per Ok, quando va fa bene. animazioni. Va là che bella squadra della Velvet. Infatti sì. Questo secondo me è un ottimo team per fare No, boh, lascia perdere. Vabbè. Spam, spam. per fare la boss fight segreta. Con questi costumi qua. Quindi, ciao. Noi siamo i guardiani della Velvet Room. Eccola qua. Hear my prayers. Questa è mercificazione del Va corpo bene. femminile. Va bene. Sappi che ti beccheranno Ok, nel- l'abbiamo visto. Ah, aspetta. Il bimbo. L'attacco del bimbo è bloccato. Va bene. No, avevo visto un attimo una cosa bloccato. che non l'ha preso, capi? Voi siete pure di livello alto, quindi bimbo è buttato 35.000 yen. Allora, Sono due. Mancato. Noi poi recuperiamo 45 a turno. Questo sta usando cose, vabbè. Successfully avoided. You dodged the attack. Nice one. Now it's my turn. L'ultimo attacco, dai. Dai. I was careless. ma voi gli stiamo crettando, è troppo creativo. Sì, sì. Diamante e palloncino dell'unità. Ma la festa dell'unità hanno avuto il palloncino, cioè. There's a shadow. Allora, signor mietitore, guardi, ci siamo messi anche in divisa per lei. Venga. Venga, non faccia il timido, venga. Noi la vogliamo bene. Mi dico che è già buffavo al pubblico. Magari attiro l'attenzione. E le guardie. Correrà qualcuno a Poi vedere. arriva il poliziotto dal negozio a Pool, dove cazzo si chiama? Pool Town, quale cazzo è là? Il centro commerciale che sale facendo qua. Ho sentito proiettili. Ed epoca i poliziotti che hanno ucciso già. Ah, comunque a proposito di poliziotti, ho provato la demo di quel gioco The Precinct. Yeah. A parte quello che dovremmo rifare, perché poi lo iniziamo, quello del poliziotto fatto in pixel art. Ah, ok. Sì. Immagina quello col dover fare le multe, fare gli inseguimenti. C'è stata simpatica la demo stamattina. Vabbè, È ci sta. stata molto simpatica. Mhm. Il sistema di mira effettivamente, come diceva anche il Lezzo, è particolare, molto particolare, però è gestibile. Ok, Not good. Fall back. signore, salve. Salve. Allora, If things get too dangerous, you can always retreat. Ma tu non puoi subire più critiche. Senza That was a close one. No è andato. Guardato. detected. Andate un attimo al piano di sotto. Guarda, ecco. Bimbo prende anche un bel po' in più. Da Meno 50 più l'altro 15. Sì. No, è ottimo. Ok, vabbè, tu hai imparato tutto. Allora, È una buona valle. Oh, sì, oh. molto probabilmente sì. Allora, noi adesso facciamo semplicemente così. Affrontiamo loro. The enemy is wide open. Two enemies. Summoning. You can take them. Persona. Engage.
ragazzi. Bravo, a forza ho utilizzato te. Bravo bimbo. Bimbo, sei sotto esame. Ciccio, allora. What's the plan? Salve. Casomai il primo non ti fosse piaciuto. Prendiamo. There's only one left. A 6,29 fa musica. Oh, enemies defeated. Good work out there. Che comunque. Guess it's time to move on. Allora, noi possiamo scendere giù? No, perché dobbiamo trovare piano. Iniziamo a farci salire la barra a noi. We've caught them back I in can do time. this. Allora, Fight us to victory. facciamo uno. 7. Well, enemy Shoot it, not Aegis. Facciamo un altro. Well executed. Voi a cosa siete deboli? Al tuono. E c'è bimbo per voi. Bimbo. Bimbo. Allora. I'll end this. Bambino. È ancora valida la scommessa, eh? Allora. Persona's ready. Just watch. Va bene. Vabbè. Bravo bimbo. Bravo questo fanciullo. Allora. Perché siamo qui ancora per te. Ricordiamo sempre questa cosa. I'll always give my all for my sister. Allora. Avanti. Scendiamo giù. Ora sono 40. Di solito lui arriva dopo un 5 minuti. Sì, circa. Dobbiamo uscire e rientrare o appare già di nuovo adesso? Ah, non credo che possa apparire su ogni piano nuovo. A logica. Allora, noi intanto... Ecco qua. Passo prima del piano. Careful. The enemy's Let's make this use optimal. Looks like you can't hit any weaknesses. And now? Now's my cheats. Sì, a questo punto le abbiamo accumulate. Sto un bel merda. Ragazzi, la teologia un po' sta cosa. The enemy's been taken out. Great job about it. Dai, 2 euro. Take that. One last. Quindi pagheremo con la stessa moneta, bambino. Abbiamo risolto un altro problema. Moglie gran pecora comunque. Quindi Questo vestito, complimenti. io ci tengo sempre a sottolineare il fatto che noi è veramente un pecorone incredibile. all right. Let's be on our way. Allora, almeno c'è almeno qualcosa. Careful. The enemy's nearby. Ah, aspetta. Buca di velluto. Fuca di velluto. Siamo qua nell'angolo? Eh sì, tanto... Vediamo se i miei siti particolari hanno riscontrato qualche notizia interessante, qualche news. Vediamo se c'è... mo metto pure a controllare qualcosa. So che dobbiamo aspettare. Fortnite, scordatevi il vecchio gioco, è tutto nuovo, recensione dopo 7 anni. Vabbè, abbiamo Francesco che ce lo sta pubblicizzando, quindi... One Piece. 5 personaggi che Luffy deve affrontare prima del gran finale. Quindi c'è ancora tanto da fare.
Cazzo in culo. Cazzo in culo. Lo prendo Enzo e gli metto il fallo dentro. Non è... Però era un bel flow, Zi, secondo me, dovresti rivalutarlo. Ah, aspetta. Prima che viene Giovanni. Ecco qua. Ah, già solo entrare nel fight già ci ha fatto riempire la barra comunque. Preparing the analysis. What really knocked out my Igus? That was amazing, sister. Don't hold anything back. Critical hit. Our teamwork has won the day. Ok. C'è una notizia Allora, poco fa, lo zio deve hanno solo fatto venire vedere lui. un trailer di Daredevil Born Again al New York Comic Con Convention. Trailer nuovo. Quindi può darsi che appaia qualcosa comunque in giro. Che è successo? Ok, no, stavo controllando e che stava scattando, ma è il lag che ci ha fatto pure a noi qui prima. Deadpool e Wolverine ha superato Barbie. Godo come un bastardo. Ah, questa era la foto che avevo visto prima, la zia di Knut. Cioè, comunque non si vede sì. comunque un cazzo, però non è fatto No, male, sembra è dà una inquietante. bella sensazione. Arrabbiato e cattivo, così Sì. come dovrebbe essere. Ambrogio viene? Allora, aspetta, fammi fare così. Vai. Adesso che non mi serve l'audio al momento. Così. Facciamo caricare un po' tanto il tempo che stiamo farmando. Diamo un occhio se viene, che non vorrei che ci viene It's addosso. reading. Si It's sta the arrivando. Reaper. Vabbè, tanto. Ah, ok. Facciamo- Rhino, ricordiamo, è Rhino e si vede nel no, spera Aspettiamo, sempre. aspettiamo. Not good. Però Ambrogio è qui. Salve. It's an enemy of the Death Arcana. Let's give it everything we've got. Ecco qua. That was a close one. E lui se ne andò. Detected. A posto, abbiamo fatto. Ah, È salito. A posto. Allora, quindi a questo punto noi non dobbiamo fare altro che non tornare indietro. Sì. Tornare indietro. Settare il party per l'omicidio. Allora, Poi alla fine andremo alla fine indietro. innanzitutto rimettiamoci un attimo. Ok. Ah, aspetta, no, non so queste sono quelle là del gioco normale. Dobbiamo mettere le uniformi. Ne c'ha attrezzatura da battaglia. Ok. A posto così. Allora. O c'era qualcos'altro? Aspetta che c'avevamo tutto quel cazzo di coso dietro. Ah, durante l'infiltrazione nel deserto delle porte. E loro stanno con l'uniforme. Ok. Tu c'hai solo questo e poi c'hai i tuoi cazzi. Ok. Ok, allora. Squadra. Ora. Beh, Team che funziona.
posto? Vabbè. Direi sì. Allora, Proviamo. Stavolta abbiamo fatto tutto. esatto. Sicurezza. Allora, io faccio Speedruniamo questo patetico omuncolo. Non ti conviene andare con la porta dietro, no? no. Calma ed educazione. Gianmarco, facciamo tutto. Facciamo anche una bella prova. Allora. Così capiamo anche un pochino il gioco. Allora, faccio proprio super semplice. This is I can do this. Something else. You have a skill that can hit a weakness. È indifferente proprio come cosa. L'importante è fare 1, Persona, engage. 2, One enemy on the outside. 3. Amazing. I give. No. This is my resolve. Victory is at hand. Target destroyed. I guess I'm fair. How can I help my sister? Persona. Menace's attack with the enemy horde. Just what I expect. Vai, giù, vai, giù, fai. As predicted. Sì, sì. Guarda. I just evaded the attack. We can hit a weakness with this. Only one left. Target destroyed, sister. That's it. I guess. I won't be defeated. Penso solo un'altra mossa. Già hai capito dove voglio andare a Dove arrivare a pazza? fare. Sì, sì, sì. Ah, vai. Haha, yeah! Who's up next? It's our chance to go first. This is my resolve. 2 enemies. You can take them. All right. Here I go. And with this, you're finished. Enemy defeated. You're doing great, Yukari. Comunque. Last one. Let's finish this. Bang. Beh, declassato livello 90. A posto. Enemies defeated. Finiamo in bellezza. Still got it. Allora, a questo punto, usciamo fuori. Yes. Reggi, c'ho buffa. Là. Risalvo. Allora, no, si va qua. Va qua. Va qua. I really respect your determination. Enzo? Qualcuno ha scritto in chat. Me la riapri, dai? Fare i compagni, dai. Di nuovo. Cioè, ci stiamo per arrivare. Di Aspetta nuovo. un attimo che l'avevo chiuso. Ok. Francesco, scrivi. Fammi vedere se arrivano i messaggi. Ah, devo fare accelera, no, automatico. Allora. Scrivo. Ok, grazie mille, tutto funziona.
Buonasera, signor Francesco. Ciao bello. Ce l'abbiamo fatta. Tutti maxati, tutto a posto, tutto tranquillo. Adesso meniamo le mani. Allora. Francesco. Che paura. Allora, lui a cosa era debole? Era debole. Allora. Non riesco proprio a ricordare un po'. I can do this. Fire specifically. Ah, mi sono dimenticato di cambiarlo. Aspetta. Però comunque ci ha fatto fare perché un assalto. Era debole al sesso, mi pare. Dice Francesco. Sì, è che giustamente da morto non ne può fare più. In this situation, Allora, ragazzi, usate tutto, tanto. Tanto dopo siamo noi e Mentis. Counting on you, buddy. Pensate, sto Coming through. Yes, goodbye. Disturbing the peace. Com'è andata la giornata, signor Francesco? Look into my Look eyes. into my eyes. Let me get all the vision words that- Ah, ma mi è in una vena romantica stasera. Sì. Brutto gesto questo. what is optimal? Allora. Siamo fratello d'Italia. Le cose. Siamo in finale. Persona! Poi verifichiamo. Tutta la L'ultima di Paradise voleva andare a farmi un giro in Vespa ma piove. Pull the Quindi trigger. questo vuol dire, dato che piove non potevo fare quello che mi fa piacere, mo vado così. No, vabbè, live. no, dai, non Da- così da cattivo, quei due dai. stupidi. Dai, E non vado a così perdere il cattivo, tempo dai. Perché non ho niente di meglio da fare. Va bene, va bene. Tutto a Quello è un posto. cacco puzzo, però quello È è un un altro cazzo, discorso. È un altro discorso quello là. Ma quindi ora mi detono di nuovo? No, non ti detonare, Francesco. Ma perché devi sempre farti esplodere? Cell, cioè che I cazzo? think I can use it now. Vabbè. Allora, Dato il giro in motorino come Persona 4, Francesco, nuovo protagonista di Persona 4 remake. perché ci hai fullato adesso che eravamo Vabbè, Francesco. Vabbè, What should I do? va bene. Allora. E dove saresti andato così in motorino? Qualche rapina, qualche furto, che andavi a fare? La scippana vecchia. I can do this. Orpheus! What next? Come on, Persona! Le rapine qui non si fanno, si chiede il pizzo. Ah, ok, vabbè. Andavi a riscuotere il pizzo. Chiede. O andavi a prendere una pizza, cioè, ecco. Should I scan on this enemy? Ha cambiato, vabbè, va bene. Drammatico, va bene, va benissimo. Sotto e funghi ha fatto la Mm. battuta. Wow, mamma mia, quante ne Simpaticone, sai. è un Quante ne simpaticone, sai. è un simpaticone. Mannaggia. Allora, tu piano piano comunque stai venendo giù. Thank you for your support. Forza leggera, diciamo. Eh sì, così faccio salire la barra a lei per l'abilità, hai capito? Focus. E dici un po', Francescone. Domani. Non mi dico, voi oggi andate al lavoro? No, al lavoro oggi. Doveva andare... How is it using Ha ice? fatto stamattina e poi doveva andare martedì sera. Quindi mo sei a casuccia. Non stai lavorando, non lavori domani mattina, ma ritorni a lavorare martedì sera, giusto? What is optimal? Dici un po'. Persona. Ricordo bene? Ho detto big cazzata. Ho detto stronzata. Insomma. Dimmi se mi sono ricordato tutto per bene. Poldo. Perché il fatto che alterni mattina, pomeriggio, sera e poi il riposo
No, aspetta. Let's knock this out of the park. Sera. Mezzogiorno, sera, mattina e poi riposo fa. Give 'em hell. Persona. Ricordo bene? Francesco. Now then. Di nuovo. Allora, io faccio la clip perché ricordarsi tutta sta combinazione non è facile. Io da amico me le ricordo e lui si è andato a fare il giro col motore. Va bene, Avrete se ne sceso di nuovo. va bene, va bene, Perché fa questo? va bene. Gostato anche in live. Lo stato anche. Allora, No, I ma can do this. Giunpei, allora. ma Giunpei, vabbè che tanto l'ex non fa più a niente, vero? Ma Giunpei, ma fai scherzone, fai. No, gli ha fatto un paio di attacchi pesanti uno dietro l'altro, eppure è debole. Giunpei, e di nuovo, scullato e pronto. What's the plan? Prisma gets it. La mano Orpal, What should I do? Persona! Ashite. What is optimal? Persona! No, vabbè, ma Cioè, questi per poi non l'amor è di bravo, Dio questi- ci mancherebbe altro. Shadows. In this situation. Confirm! Persona! Thank you for your support. Ecco qua. A posto. What's next? All you, Prisma gets it. Dai, Junpei, cretino. My ear deep. Think I can use it now. E noi ti ringraziamo di questa How cosa. can I help my sister? Adesso Mm. mi stava mancando una cosa su Orfeo Che cosa? per avere appunto come le battaglie che ti aspettano. Uno per dirompente. No, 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 la parte più una cura grossa. Perché se dobbiamo curare a me, This is my bazaar. dobbiamo special persone. This is my Abbiamo la carta abilità. Abbiamo una Sì, carta. sì, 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 cura, sì, Vale un diarra, l'abbiamo preso. In diarrea. Un diarrea, sì. Mi piace. Allora, aspetta. Eh sì, a questo punto. And with this, you're finished. Quindi lei che dà la vita, gliela E toglie. la toglie. Oh, ha fatto 2009. Recensione terzo Reich, ma cioè non ha sentito Cioè, vedi, niente. vedi. L'ha fatto- Tu di quello che io ho detto fino a 5 minuti fa non hai sentito Ci hai niente. cagato proprio. Cioè, te ne sei andato pure. Vatti a rivedere la clip che ho fatto. Che merdone. Cioè, ti ho anche chiesto una cosa per avere una conferma da te e tu non... Va bene. Non c'ero, ero in ascensore. Ma non stavo a casa. Ma scusami, in ascensore dove sta? Ma ha detto che piove, dove era? No, ci sta prendendo per il culo, Aspetta, può essere che è andato da Francesco se sta a casa. No, mi sembra che non era a casa. Ero in garage a fare retro che... Ah, lui... Sì, è vero. È vero. C'ha il posto... Ah, vedi, Francesco, c'ha la Batcaverna. bellissimo. Dai, invitaci, Francesco, dai, invitaci da te. Vabbè, sei giustificato e te la ripeto. Allora, si stava parlando un attimino con Gianmarco. Gianmarco non ricordava se eri al lavoro oppure no. Io mi sono ricordato forse tutti i tuoi spostamenti attuali e dovrebbero essere. Stamattina hai lavorato la mattina dalle 5. Ora sei a casa. Domani sei di riposo. E martedì sera torni al lavoro. Questo perché il tuo ciclo lavorativo prevede che tu faccia giorno, Che ha scritto? sera, mattina e poi turno di riposo. Sai, Corretto? sai, turni meglio di mia mamma, Ok. ha scritto. Perché un vero amico le sa queste cose di un amico a cui tiene e non lo costa. Ecco, Zucca. Zucca, ci stava bene. Excuse
fatto uno sforzo il cervello per ricordare tutta sta sequenza di movimenti che non è. Allora, gratuita questa. Sì, Vabbè, omaggio della casa. vabbè. Sister? Allora, io mo con qualcuno me la devo prendere. Bambino, Bambino, vieni un attimo qua. fatti fare l'arma che... Ah, lo GF dobbiamo mettere la mossa. Allora, prima che entriamo. Io ero convinto fosse lunedì e stavo vedendo le spedizioni. Vabbè, No, allora, adesso effettivamente è lunedì, che è passata la mezzanotte. Quindi, allora, se ne prendiamo le carte abilità, Cioè, Mediara. No, però... Che cazzo togli, però? Dovremmo togliere potenza a bersaglio singolo, se no. Sarebbe un po' stupido. Non è lunedì fino a quando non mi sveglio queste convenzioni della mezzanotte, ma stai zitto. Ste cazzate. vai. Dai. Che sta? Che verso. Allora. Che facciamo? Ci andiamo. Ah, ti devo sistemare. Tutto scusami. bellino, tutto sistemato, tutto carino, tutto combinato. Allora, Io- aspetta per salvare. Ah, doppio save. Per salvare. Allora. Ecco qua. A posto. Allora, Ora clicca i tasti. eccoci qua. Allora. Ora a noi ci deve andare bene solo una cosa. Sì, dimmi tutto. Però essendo noi di livello 99 e essendo molto agili, dobbiamo sperare che dopo che noi facciamo l'abilità tocchi a Metis. Che se tocca a lui e attacca a noi abbiamo uno di energia. L'equipaggiamento non l'ho controllato, ma No, ma è sti massimo, cazzi lo sì. controlliamo dopo. No, forse qualcosa lo... Ci sono No, a loro no. Shiryu Ecco, con Steve. Shiryu penso sia un grado molto alto di Tekken. Stekken, sì. Allora, Show me what you've got. Dici che ci I know you don't hai? want to fight, but we can't back down. no, ce la faccio. Comunque GG Francesco perché penso che sia comunque un livello alto, quindi GG per te. Ho Allora, giocato a Red Panda. Tutto il po'. guarda, voglio condividere con gli amici questo piacere. Vai. Papà. Quando che devono premere tanto? Ah, è un'ottima cosa. Ah, Vedi? ma la fa a entrambi. Sì, è ovvio. Sì. Ah, io pensavo Appunto, solo a quando uno. pulisce tutto, Ah, va bene, va bene. Io- Said I wouldn't lose. I can't go down. Che giornata di merda. E questa, il punto dell'altra volta, abbiamo, vedo, tutto risolto. Bene, Mo sopravviviamo. Ne quindi carichiamo l'altra volta ci avevano dato schiaffi tutti, stavolta uno schiaffo. uno schiaffo e li abbiamo fatti cadere. Ecco qua, a posto. Sanada-san! Amada-san! Penso. What just... Li abbiamo ammazzati. Abbiamo fatto un casino. Hanno pagato il prezzo della sconfitta. They're still alive. They just won't return to normal Ah, until the okay, true key okay. is forged. Ok, If the ok. fires burn out, they won't Ah, come back. dobbiamo fare, vabbè, Forging presto. the key. Is that why you brought us all here? So I couldn't stop fighting once I started? I have no choice. If you don't fight, they'll take your key. I can't let you die. Die? I guess. What does she mean? Eh sì, se ci tolgono la chiave, infatti noi Something like schiattiamo. that, right? I didn't think anyone else should know. Everyone is doing what they feel is best. For him,
They don't need to worry about what might happen to me, too. I guess no. This is why you. Mm. Anyway, I'm sure this is what I was meant to do. Sister? Don't call me that. You're not my sister. È Do rimasta you- male. Hate me now? But that doesn't matter. You're still more important to me than anything, so I won't stop. Even if you Nina mo hate gli me for spacca it. la faccia. I Sì. will protect you, no matter what. C'è John Wick. Ok, allora mi sa che si può salvare fra uno step e un altro, prima. Ok. Allora, Ah, poi perfetto. Ah, e quindi ecco qua. siamo curati? Perfetto, tutto a posto. E vabbè, Allora, Sister. andiamo? stavo scendendo. Dici tu. E non fate carattere. Amore. Dai, andiamo. Questa D'accordo, andiamo. ma dobbiamo abbattere Junpei, mi sa, zio. Junpei è il doggo. No! Ah, Francescone, si va. Amici, telespettatori. allora. Mamma mia, Io non voglio fare questo. brutta verso i cosa, cazzi. brutta Come cosa. va? Cazzate. Doggo, no, Koro-chan. no. Brutta cosa però questa è. Mamma mia. So, I think I mostly. È vero, lui non sapeva che cosa fare di preciso, un po' come noi. That's what happens to the losers, huh? That's correct. And no one's taking my Cosa c'è sisters. dietro quelle porte? Lo Loro... sapevo. Certo che a Junpei l'hanno fatta brutta, che cazzo lo metti col cane? Non insultare il No, cane. quelli sono letali insieme, Francesco. Una bella wombo combo. Wanna redo the past or move forward? Noi effettivamente, alla fine, cosa vogliamo? Non lo sappiamo. Oh well, I didn't exactly make a choice myself, but I've been thinking, the past or the present. Mm. I don't know. I feel like that's the wrong way to look at it. And maybe the problem's us for seeing it that way. I mean, just look at us, beating each other down. Come si faceva a scuola. Do we really got what it takes to go back? Con le botte tutto si risolve, dicono. Si dicono. What if we end Potrebbe up anche un attimo parlare. Questo è anche vero. Seduti sul divano fuori un po' più tranquilli. Look, I get that we don't got much time. But if we rush this, fighting each other, no question we're getting a worse future. So, this is my choice. And I'm standing by it all the way. If we gotta fight anyway, then I'll just knock some sense into all of you. That's the best I Junpei got. combatte per farci ragionare tutti. He was here, Sì. I bet he'd know what to do. Quando c'era lui. Le battaglie partivano in orario. Esatto. Sorry, Agus. You can't be the one moving on to the finals if you don't even know what you want to do. So, Ecco qua. no matter L'ha how detto. Bow. Ok. Doggo. Thanks, Koromara. No. I'm ready. Let's get this show on the road. Allora, Lo si fa male. cioè per finire il gioco dobbiamo effettivamente distruggere i nostri compagni. Ah, Anything back? Cioè noi ci stiamo prendendo a calzotti in bocca col cane. c'è la miseria. Ah, There has to be another way. è
intanto noi, seppure volessimo ragionarci su a livello di ma- gameplay, non abbiamo luoghi o cose da fare. L'unica cosa è la porta, ma non Porta, si ma non si apre. Allora, oggi con che cosa vogliamo Allora, una Dai, carezza al un cane. cazzotto al cane. Mostro. Minchia. Sei un mostro. Però sono comunque belli tostarelli, Upgrading visual sensor. Allora, Accade qui. Tanto non è. Spacca il culo al cane. Damage inflicted. What is optimal? Come ci fai per ridere? Per il meme. No, come fanno compagno? sì, sì. Mamma. Iniziamo a... Sì, la sistemiamo un pochino la situazione. Lei già prende un po' di... No, Maraculanda non si fa. It is time. Tu sei debole al vento, Giunpei. Ma non ce l'hanno qua le poliziotti. Sanno solo la resistenza del vento. Should I do? Ok. Ah, danni aumentati. Quit moving! Doggo li missa Dogo proprio. sta doggiando un bel po'. System failure. Aspetta. No. No, Giunpei. No. No. Troppo sotto. Fa pure il cambio. Fa. No, che mudunda, che mudunda. No. Suca. Ah, E si è anche fullata. fullati. Vabbè che avrei fatto la cura, quindi. Allora. Fai sta carica, signore del cielo. L'abbiamo fatta la carica, Francesco. Fatto prima. Cazzo di... I can do this. Allora. Quanto carico, signore del cielo. Ma non vedo un cazzo. To re-engage. Talpa di merda. Now it's our turn. This is my turn. Più carica. Ma come più carica? Cosa vuoi No, mo dire? faccio. Mo un'altra gliela faccio. Oh, no, Doggo. Doggo. Sì, ma io non voglio prendere a posto Eh, il cane. Possiamo risolvere la questione in un altro modo. Abbiamo provato a parlare, non vogliono parlare. Where does this spirit stick? This will help her. Allora, facciamo un giretto di cure. Vai. Vieni qua. Mi spiace Giunpei, ma Hai scelto tu. Però non potevamo fare 3 contro 2. I'm down. aspetta un attimo, Doggo. Severe damage. Calmiamoci. È stata un po' una cattiveria Ma in questa. che senso? Aspetta, Che cos'è aspetta, quest'altra aspetta, mo fa cosa? lo stronzo. Basta. Ok. Ok. Enzo fulliamoci, tipo istantaneamente. Ed Aran subito. Fatto la merda. Ecco qua. A posto. What should I do? Ma sai. No, ma non uso quella. Noi li dobbiamo battere da loro lealmente. Gli altri li avevamo sconfitti. Teoricamente è leale. Perché Però tu è- studi sbloccando le cose. Sì, però non. No. Io dico che è leale. Poi non so se anche Francescone. No, la teurgia la uso, glielo faccio l'attacco potente, ma quella no. Io Allora. ho questi pareri. Io gli faccio. Anzi, noi questa dobbiamo fare. Ci sei Bruno? Vai Cesare! La grande bucchignata! Potere del vino di Graniano. Ok, è un Che crit, puoi c'è dare? stato. Francesco, vogliamo interpellarti ogni tanto, se no che cazzo stai a fare qua che non ci dici Scusami, niente? Che ti il tuo interpelliamo parere per noi conta. per parlare un po', cazzo. Mannaggia.
poi il 78,2% delle cose che dici sono cazzate. Però questo fa sempre parte di un altro discorso che non è il fulcro Allora, della dico, questione in cazzi questo miei, momento. raccontaci qualcosa. Sì. Vai, dici. Tanto stiamo qua, che dobbiamo fare? Tu racconta. Allora, Un aneddoto, un gioco. che si dice dalle tue parti? Cos'è Non accaduto? so se giocare a Baldur's Gate 3, Westwind 3 oppure Jade Empire. Io sono sempre per Baldur's Gate. Westland. Penso dice Westland. This is my Tosta signore, sta proprio tosta. No, dopo. Grande da Baldur's Gate. Frage, quando avrò modo, sì. I can do Io l'avevo iniziata anche con Peppino, ma è impossibile purtroppo. Ho solo quel paio d'ore il pomeriggio io per giocare. Thank you, E lo so, sister. bro, ma io lavoro come te. Tu fai un dei turni, io ne faccio altri. E non è facile. Io bene, anche io vorrei giocare con tutti, però non riesco. Ho preso Re Pandazio che riesco a giocare 2 ore al giorno, se va bene. Quando ti va bene, Quando questo mi va stavo per bene. dire. Cioè, oggi proprio che ci fatto mazzo, ne ho fatte 4. Proprio il pazzo. Kirji, I think I can use it now. No, che posso fare, Francesco? Io ti voglio bene, se mi vuoi mantenere tu, io non lavoro più. Cioè, E il problema si è risolto in ho problema automatico. secondo, frate, vogliamo giocare alle 3 di notte, alle 4 di notte, giochiamo quando cazzo vuoi tu, cioè. Ecco qua. Ho preso grande cazzotto in bocca. Aspetta, Giunpei, a questo punto, visto che sei a terra. Ecco qua. How can I help my sister? Spaticato. Pure. Ma io lavoro. Ho detto se vuoi giocare con me tranquillamente, Giunpei. mi devi mantenere. O mi trovi un modo per fare soldi senza andare al lavoro. Vabbè, Lui mo è cacciato, diventato più forte, sì. Quasi senza. Si è potenziato, sì. Penso Sì. I can do with something else. What is optimal? Orpheus! Faticare. Ma faticare come te, Francesco. Non è che no, What's the best faccio move? cazzo. Persona! Sono io 8 ore. 700-800 farmaci. Sparo, pipin, pin, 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 pin. Ho fatto un video nel mio magazzino, io te lo faccio vedere. Ah, è vero, è vero. No, basta così. Ma perché non si è arrabbiato? Poi mai. Ma c'è ma che ti viene? Ma c'avessi veramente problemi di doppia personalità, cioè. Si potrebbe dire anche tripla in alcune È situazioni, totalmente senza senso questo ragazzo. Ma sei pazzo in culo, sei. How can I help my Io non sister? si può fare. Questa è una questione di carattere. Io non ce la faccio a guardare sta cosa, però. Mi sento male. Patient success. No, però l'ha detto, non muoiono. No, però vai, oggi c'è giù, poi quando non ci pensi come più, non si muove. Non si muove più, Sta facendo il riposino. Ma che sorella, ma riposino. What's the best move? Le farbo fuori in arca. Sì, è un dolore ogni singola volta. Togliere Q. Ha solo numerose fratture scomposte. Piace, vuoi curare il cane? No. Here! Cane curati. Cane salvati. Cazzo, Non ce inferno. l'avevi. Cane, questa non ce l'avevi. Cane, muoi a morire però. I can do this. Muoi a morire. Io ti ho difeso fino all'ultimo, mo devi morire. Ma Thank you, sister. Focus. No, la teniamo. me le tengo per dopo. Sono d'accordo. Dopo dobbiamo far fuori subito l'healer. Subito. Immediata. Ma proprio. Che tarantella. Subito. Ormai so. It is time.
Ed è anche giusto che l'ultima che rimane in vita è moglie. Sì. Inoltre facciamo un grande Ok. seguito, lo zio, perché non so se ce la faccio a vedere tutto. Allora. Oh, Doggo. No! Hai respinto l'attacco. Che ghiaccio- È Francesco! crittato e assalto pure. No! No! Non ancora. Ed è pure a terra. Vai, scuoialo, cosa? Vai, No, lo scuoialo. congelo. Lo congelo. Voglio morire. Ok, congelato. Sto per mettermi a piangere. Per piacere, perché? Ecco qua. Ne abbiamo altri 2 pezzi. Junpei-kun, Koro-chan. I thought we were all searching for the same thing. I thought we all cared about each other. Eh, So Come why? cazzo siamo arrivati a sto punto? Oggi, ma è stata colpa di quella The next battle will be the last. If we quella win, there simpaticona. won't be anyone left who can take your key. This can't be right. L'ultima battaglia è contro di lei. I think I agree with Junpei-san. That we're the problem. And knowing that I might die because of all this. It's terrifying. Terrifying to think that conflict is inevitable. Because agreeing with anyone means disagreeing with someone else. So do we really have no choice but to hurt the ones we care about the most? That's just... I don't think I can take it. Sister. I can't do this. I won't. I'm not fighting anymore. I'll give you Kari-san and Mitsuru-san my key. And this will be over. No! You can't just let yourself die. I did. And that would be fine. Besides, you still don't know that for certain. I should be okay if my power core remains functional. Sì. Wait, hold on! I had a premonition. Mm. I get that I haven't shared much about myself, Ok. but I wasn't Mo trying. caccia il I just segreto. Segreto. really don't know anything. I'm not sure when I discovered my emotions because I don't have any memories. I just woke up here, alone, Ok. and I only knew 2 things. One was that I had a sister somewhere out there who would understand me, and the other was that if I didn't do something, she would die. Quindi come si è creato? At first, I thought it would be because of the abyss of time, but I don't think so anymore. Now I think it's that power you awaken to. A power that leads to its wielder's death. Its wielder's death. The answer to life. I went to find you so I could save you. But I ended up causing your power to awaken. That's why I would do anything to protect you, even if it means you'll hate me for it. Because you're all I have. Metis. I felt the same way about Eh. someone once, but that's exactly why I won't fight anymore. I can't hurt the people who made me Come who I am, torniamo a quella even if storia? you're C'è wrong. un Fare. problema. Leading to my death. No! I don't want you to die! Why do you have to die? Why does it have to be you? Why can't it be me instead? Io non sono manco convinto che tu esista. Questi sono i nostri pensieri. Capi? Cioè tu non esisti. Tu sei noi, sì. The key too. And if that doesn't work, Ha detto che è come se then I'm fosse la coming nostra with you. ombra. So we can always be together. È come fosse, non sono negativo, What infatti, exactly are you letteralmente, nera, saying? cupa. Please don't leave me all alone. Sì. Metis. Così come nel 4 si creavano, tra virgolette, le ombre in base al loro desiderio, il suo desiderio forte di non farci morire I know how ha generato lei. to
be left behind like that. How could I do that to you? You always seem to remind me of the things that are most important. I guess. Feelings for others can be painful, and even make us hurt each other. Honestly, they can cause a lot of suffering. But if I try to avoid that by not making a choice, I'd just be passing it off to someone else. I think I finally understand what Yukari-san was saying before. Now everyone needs to recognize their own feelings. Think about who he was and what he meant to us. I was running away from how I feel. What will I choose? If fixing or letting go of the past isn't the right way to think about it. Fuka-san, I want to discuss something with you. You too, Metis. È ripresa subito, Metis. Perché noi non possiamo sentire? Perché ce lo spiegherà dopo che Ok, succederà c'è il qualcosa. piano segreto, vabbè. Allora, giusto in tempo. Allora, quindi o domani o Sì, no, appena... io domani ci sono. Allora, Cioè, domani facciamo il finale di persona. Allora, penso proprio di sì. io stacco anche perché devo far vedere velocemente una cosa a Gianmarco e non gliela posso far vedere qui live. No, non è un porno. Quindi ci vediamo domani sera, facciamo persona, lo finiamo e poi vediamo Sì. un attimino cosa fare. Quindi nel frattempo, buonanotte a tutti, a Buonanotte. domani. Ciao Francescone. Francesco, buonanotte. Buonanotte. Tanto ci sta costando un'altra Non volta. so se ha scritto qualcosa, però, sai, mi è sembrato che è uscito un messaggio. Aspetta. Addios. Addios, ecco, vedi? Allora c'è. Ciao bello. Buenas noches. A domani. Salutas le tue sorellas. Ecco. Ma per non fatti corretti. Boh. Vabbè, buonanotte.